Buongiorno, ben trovati telespettatori di Antenna 3, nuova diretta straordinaria dedicata all'emergenza coronavirus, alla ripartenza e a tutto quello che sta succedendo. C'è un fronte caldissimo che si è riaperto proprio in queste ore, ve lo mostriamo in presa diretta con il nostro Lucio Zanato, fra poco ci collegheremo. Questa è la caserma Serena di Casier, Serena di nome ma non di fatto in queste ore, perché è riesplosa la bagarre tra i richiedenti asilo ospiti della struttura. Cos'è successo? Ieri un primo caso di positività ha riguardato un operatore, da lì la caserma, gli ospiti sono stati messi in quarantena, quindi di fatto la struttura è stata sigillata nei rapporti verso l'esterno. È scoppiata una prima rivolta o comunque attimi di vera tensione che sono rientrati poi nella tarda mattinata anche grazie all'intervento della Celere. Questa mattina un secondo contagio, c'è stato un secondo contagio, un secondo caso di positività al coronavirus confermato dalle autorità sanitarie ed è riesplosa di fatto la tensione. Vedete, ci sono anche i vigili del fuoco in azione, le forze dell'ordine, sul posto ci sono anche le autorità locali e c'è soprattutto il nostro Lucio Zanato che sta documentando in tempo reale quello che sta succedendo. Ecco, non riesco a darvi dettagli precisi, vedete anche voi quello che sta succedendo, di certo non è una situazione normale. Ci sono vigili del fuoco e forze dell'ordine, penso la Celere, da quello che vedo, che stanno di fatto sfondando la porta d'ingresso della caserma Serena, dove per l'appunto nelle scorse ore vedete anche il disordine per terra, qualcosa deve essere assolutamente successo. Attimi quindi concitati, Casier si trova nella cintura urbana di Treviso, la caserma è un luogo ben noto. Nei mesi scorsi, negli anni scorsi c'erano state diverse polemiche perché di fatto è diventata un hub per i richiedenti asilo. Attualmente all'interno della struttura ci sono 330 uomini, 330 ospiti e tra questi, ecco, vedete, probabilmente queste sono delle operatrici, degli operatori della caserma che vengono di fatto portati via. Sicuramente dei mediatori culturali vengono fatti uscire dalla struttura. Vediamo se riusciamo a capirne un po' di più. Ecco, sentiamo l'audio, sentiamo l'audio. I toni sono concitatissimi, lo sentite? Ci sono dei colpi, non mi sbilancio per il momento sulla natura di questi colpi. Pinucchetto qua! Dove sta? Dottore! Il lucchetto, può chiudere qua! Non ce l'ho! Chiede la porta, facciamo sbarramento! Stiamo vedendo, ecco, lo ripeto per chi magari si è messo adesso all'ascolto, quello che sta succedendo in tempo reale alla caserma Serena di Casier. Di fatto lungo l'asse del Terraglio, una caserma che negli anni scorsi era stata adibita ad hub per richiedenti asilo. Di fatto è un hub ormai fisso, tanti
dei richiedenti asilo ospiti all'interno lavorano nei dintorni, nelle campagne, anche nelle fabbriche. Ieri mattina la protesta è esplosa proprio per questo, perché di fatto alcuni dei richiedenti asilo non riuscivano a uscire dalla struttura per recarsi nei posti di lavoro. La miccia è stata quella. Poi la situazione, lo ripeto, sembrava rientrata nella normalità anche con l'intervento della Celere, ma questa mattina è arrivata l'ufficialità, c'è un secondo caso di contagio al coronavirus. Il primo riguardava un operatore afghano che era rientrato dalle ferie lunedì e che lunedì di fatto, o meglio a inizio settimana, poi nei giorni scorsi ha avuto i primi sintomi riconducibili al Covid. Da lì è subito stato sottoposto a tampone e il tampone è risultato positivo. Sentiamo se si sente la signora. Ecco, quindi l'intervento è in corso. L'intervento è in corso. Mi sembra di non sentire più le urla di prima, però per l'appunto vediamo se adesso vedete i mezzi della Polizia di Stato, le camionette dei vigili del fuoco, le persone che stanno assistendo a questa seconda mattinata di proteste e di tensioni. All'interno della struttura, ecco, sentite, ci sono 330 uomini, per lo più uomini, solo 9 le donne, 9 i bambini. La concitazione è al massimo. Chiedo alla regia se è possibile di rimanere con l'inquadratura di Lucio Zanato. Continuiamo a vedere quello che succede e che sta succedendo a Casier. Nel frattempo vi aggiorno sugli altri fronti caldi, perché sono davvero tanti. Ieri sera alle 10 circa, alle 9, tra le 9 e le 10, nuova conferenza stampa del Premier Conte, che ha illustrato il nuovo DPCM sulle riaperture. C'è stato un rinvio che non era affatto scontato per le discoteche, le sale da ballo, che potranno riaprire, stando perlomeno al DPCM, il 14 di luglio, quindi non più il 15 di giugno come sembrava in un primo momento. La stessa cosa si può dire anche per gli sport di gruppo, gli sport che implicano un contatto fisico, il calcetto. Ecco, mi dicono che c'è Lucio Zanato al telefono, quindi mi interrompo subito. Lucio Zanato, che è per l'appunto a Casier. Lucio, buongiorno. Buongiorno, state vedendo le immagini che io sto riversando in questo momento? Assolutamente sì, Lucio, stiamo vedendo tutto. Va bene, vi commento sostanzialmente l'immagine. Qui siamo nella parte finale, ma poi rivedremo la parte iniziale di quello che è successo questa mattina, poco prima, intorno alle 10 sostanzialmente. Cosa è successo? È successo che c'è stato un altro caso positivo all'interno della caserma Serena durante il secondo giro di verifiche di tamponi. A questo punto, con la caserma Serena chiusa, dico pare perché sono testimone oculare della sostanzialmente gli immigrati all'interno hanno sequestrato tutto il personale sanitario e anche il personale della cooperativa. Li hanno sequestrati, cioè li hanno rinchiusi. A questo punto sono dovuti intervenire i carabinieri con il reparto antisommossa. Se vedete le immagini, che sono quelle in finale,
sono entrati all'interno di questo portoncino laterale, sono riusciti ad entrare, dopo rivedremo l'immagine, come hanno fatto. Sostanzialmente hanno prima aperto il primo portoncino, poi c'erano due lucchetti, hanno cercato di aprire il primo lucchetto, il secondo era in acciaio, non si riusciva a aprire con la plancia, hanno dovuto chiamare i pompieri, sono arrivati i pompieri, a quel punto c'è stata la reazione dall'interno da parte degli immigrati che hanno cominciato a tirare di tutto, allora i pompieri hanno dovuto prendere l'idrante e con l'idrante sparare acqua ad alta pressione per riuscire ad aprire il secondo lucchetto. A quel punto sono entrati, hanno fatto irruzione i carabinieri, sono riusciti a fare scudo, diciamo così, all'interno del corridoio per permettere la fuoriuscita di tutto il personale. Tutto questo è quello che è accaduto, che abbiamo testimoniato con le nostre immagini e che vi faremo rivedere. Adesso stiamo vedendo il finale e qui siamo già, diciamo così, nel momento in cui tutto si è compiuto. A questo punto torneremo a breve in diretta. Qui tutta la situazione è, come dire, blindata. Ci hanno fatto spostare ovviamente dalla situazione, ci hanno fatto spostare dal luogo dove abbiamo girato l'immagine. Adesso noi siamo laterale, tutto è circondato, ci sono polizia, carabinieri, dipartimento sommossa, vigili urbani, pompieri, perché qui adesso il problema è che cosa sta succedendo qua dentro la caserma Serena, perché gli immigrati sono estremamente esagitati, ci hanno detto, e quindi potrebbero esserci anche delle altre reazioni, sistemi magari che cominciano a bruciare qualcosa, un po' come succede all'interno delle carceri quando ci sono queste ribellioni. Questo è quello che sta accadendo, continuiamo a vedere le immagini insieme, ecco qui, esatto, si stanno formando delle altre secche. Qui in questo momento hanno chiuso, una volta fatto uscire il personale, hanno chiuso il cancello dove sono riusciti a fare irruzione, proprio per, come dire, blindare l'intera situazione e quindi creare un momento di stasi. Adesso pare che cominci la trattativa col personale interno per cercare di trovare un dialogo. Qui abbiamo visto il capo della mobile, abbiamo visto il vicequestore, abbiamo visto veramente tutto il personale. Certo è che rispetto a ieri la situazione è molto più grave, qui ovviamente poi sicuramente c'è reato di sequestro di persone, perché sono più persone, saranno una ventina di persone che sono state rinchiuse all'interno di una stanza. Abbiamo visto veramente personale dell'ULSS sconvolto, personale che per fortuna è riuscito ad uscire incolume da questa situazione. Qui la situazione comunque continua a essere incandescente, tutto comunque è sigillato dalle forze dell'ordine. La strada ovviamente è preclusa. Se hai delle domande intanto. E Lucio, solo alcune curiosità. Ieri si erano presentati anche i sindaci, il sindaco di Treviso Mario Conte, sì, il sindaco di Caser. Questa mattina hai visto anche degli amministratori locali? Sì, so che il sindaco si doveva recare a Conegliano, il sindaco di Treviso invece ha annullato completamente la presenza, adesso è qui insieme alle forze dell'ordine. Abbiamo visto anche l'assessore al comune di Casier, che comunque stanno ovviamente cercando di capire che tipo di azione loro possono fare per cercare di trovare una mediazione, perché in questo momento la situazione è di stasi, però dentro ci sono gli immigrati asserragliati, tra l'altro mi dicono due fazioni, quindi c'è un piano superiore che chiede di tornare alla normalità e c'è un piano inferiore dove sono pronti alla guerriglia. Se avete visto prima le altre immagini, ecco, io qui sono già spostato in fondo e adesso se dalla regia alzano il volume vi faccio sentire tra qualche istante in diretta, proprio mentre sto riversando la testimonianza di una delle persone che sono uscite che sono state sequestrate e poi sono uscite. Eccola qua. Attenzione, se potete dare l'audio dalla regia, via. I ragazzi sono molto agitati perché era risultato positivo un caso di Covid e loro, sentendo che dovevano stare in quarantena, che non potevano andare a lavorare, questo li ha un po' agitati, cioè ci tengono molto al loro lavoro, noi capiamo anche un po' la loro posizione. Vi hanno sequestrato? Li abbiamo visto uscire dopo l'irruzione della polizia. Forse era l'unico mezzo che avevano un po' per tirare l'attenzione, insomma, però non ci hanno fatto niente. Grazie. Ecco, avete sentito la testimonianza, ecco, finito il riversamento.
io adesso ti restituirei la linea, pronto a riprenderla una volta che torniamo in diretta qua con lo zaino e quant'altro. Lucio, grazie infinite, buon lavoro, torniamo a collegarci con te, questo è il fronte caldo della giornata e quindi lo monitoreremo minuto per minuto con Lucio Zanato sul posto. Dicevamo in apertura, ci sono tantissimi fronti aperti. Ieri sera la diffusione del nuovo DPCM, del nuovo decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri sulla fase 3, sulle nuove riaperture. Dicevamo, c'è stata una doccia gelata per le discoteche, per le sale da ballo, per le fiere e i congressi. Per darvi una dimensione, soltanto in Veneto ci sono 150 discoteche e sale da ballo, quindi bisognerà capire quali saranno anche le contromosse della Regione del Veneto e delle regioni che, come abbiamo visto in queste settimane di fase 2 di riaperture, si sono mosse anche in maniera autonoma rispetto alle determinazioni del governo. Lo stesso Zaia nei giorni scorsi più volte ha ribadito l'intenzione di voler riaprire soprattutto le discoteche, per esempio a partire dal 15 di giugno. Gli sport da contatto, quindi il calcetto, il basket, gli sport di squadra in generale a livello amatoriale invece potranno riaprire dal 25, potranno riprendere meglio dal 25, quindi questo per quanto concerne tutti gli sport di contatto. Ci sono anche delle nuove determinazioni per gli ingressi ai musei e ai cinema. La riapertura però dei cinema viene riconfermata al 15 giugno, così come quella dei teatri, con tutta una serie di norme ovviamente di sicurezza, spettacoli all'aperto per esempio fino a 1000 persone, 200 spettatori invece nei luoghi chiusi per ogni singola sala, questo nei cinema più capienti. Il DPCM torna anche sul discorso delle aree gioco per i bimbi nei parchi pubblici, che è un punto che di fatto è già stato risolto dalla Regione del Veneto. Riaprono le sale giochi e scommesse a livello nazionale, ma anche questo è un punto risolto dalla Regione. Vediamo divieto di spostamenti, viene confermato fuori dall'Unione Europea fino al 30 di giugno, crociere sospese fino al 14 di luglio. Questi i dati salienti del nuovo DPCM. Ieri sera tra l'altro è stato anche presentato il Family Act, una serie di misure a sostegno delle famiglie. Ma per fare il punto sul fronte governativo nazionale siamo collegati via Skype, dovrebbe esserci, se non sbaglio, con Ettore Rosato. Ecco, lo vedo collegato. Ettore Rosato, vicepresidente della Camera dei Deputati e coordinatore nazionale di Italia Viva, il partito di Renzi. Buongiorno Rosato. Rosato, mi sente? Vicepresidente, buongiorno. Non riusciamo, adesso ripristiniamo l'audio con il vicepresidente della Camera Rosato. Allora a questo punto vi farei sentire il Premier Conte, uno stralcio che parla delle discoteche, delle sale da ballo. Prego la regia di mandare in onda appunto Conte sulle discoteche, sulle riaperture, su questa nuova fase. Ricordo ancora che riaprono i centri estivi anche per i bambini in età da nido, da 0 a 3 anni, riprendono gli spettacoli aperti al pubblico in sale teatrali, sale da concerto, sale cinematografiche e in altri spazi, anche all'aperto, ma con alcune cautele e precauzioni. Restano invece sospese tutte le attività che abbiano luogo in sale da ballo, discoteche, locali assimilati, all'aperto o al chiuso che siano. Restano sospese sino al 14 giugno 2020 le fiere e i congressi, i corsi professionali potranno essere svolti in presenza,
Le attività di centri benessere, di centri termali, culturali, centri sociali sono consentite, ma anche qui a condizione che Regioni e Province autonome abbiano preventivamente accertato la compatibilità di tali attività con l'andamento della curva epidemiologica. E in materia di spostamenti da e per l'estero è aumentato a 120 ore, quindi 5 giorni, il periodo massimo di permanenza senza obbligo di quarantena domiciliare per chi fa ingresso nel territorio nazionale per ragioni di lavoro, così come per il personale di imprese o enti aventi sede legale o secondaria in Italia che va all'estero per comprovate ragioni lavorative. Questo è il succo del nuovo DPCM presentato ieri sera dal Premier Conte. Abbiamo ripristinato l'audio con Ettore Rosato, vicepresidente della Camera e coordinatore nazionale di Italia Viva. Buongiorno Rosato. Buongiorno a voi. Ecco, ieri sera conferenza stampa, nuova conferenza stampa del Premier, si va verso questa nuova fase di riaperture. Si poteva fare qualcosa prima, c'era attesa per esempio tra le discoteche, i locali da ballo. Ieri c'è stata una certa tensione, dicono le cronache, proprio per questo decreto. Guardi, noi siamo mesi che veniamo quasi criticati per essere tra quelli che dicono sempre che bisogna riaprire con le cautele del caso, con la prudenza necessaria, con le misure e i dispositivi che sono indispensabili per garantire la sicurezza delle persone, però bisogna riaprire. Quindi oggi abbiamo fatto un altro passo avanti e questi passi avanti bisogna farli più rapidamente. È evidente che ci sono alcune tipologie di luoghi come le discoteche che sono più a rischio di altri, però anche lì si possono dare delle limitazioni alle attività che si svolgono nei locali. Il tema è molto delicato, c'è anche l'intervento del Comitato Tecnico Scientifico che su questo ha dato un parere molto molto rigido, a cui il Presidente del Consiglio ha preferito attenersi. Diciamo che sono prevalse quindi le ragioni della scienza al momento. Le ragioni della prudenza, diciamo che perché poi la scienza dà sempre più pareri, ecco, le ragioni della prudenza. Questo è vero, è una sottolineatura molto, molto giusta, Rosato. C'è poi tutta la partita del Family Act che è stato annunciato sempre ieri sera. È una misura sufficiente? Voi che siete l'anima critica del centro-sinistra, l'anima critica delle forze di maggioranza, cosa ne pensa di questo Family Act? Ma guardi, più che le anime critiche, noi devo dire che il ministro Bonetti è un nostro ministro e per ottenere l'approvazione del Family Act, diciamo, abbiamo faticato non poco. È una misura innovativa molto nel panorama della legislazione italiana, perché per la prima volta si afferma che un nucleo familiare con figli o un nucleo familiare senza figli non può avere lo stesso trattamento. Al di là degli assegni di famiglia, degli strumenti che già esistono, il Family Act introduce una legislazione che poi dovrà essere approvata dal Parlamento naturalmente. Adesso ieri è stato fatto solo il primo passaggio, quello in Consiglio dei Ministri, che pone degli strumenti a favore delle famiglie che consentiranno di andare a premiare, ad aiutare, a sostenere le famiglie con figli, con misure economiche e misure di carattere diciamo organizzativo, anche rispetto al riequilibrio dei congedi parentali, insomma una legge di sostanza, una legge quadro su cui, ripeto, il ministro Bonetti ha lavorato moltissimo e che aiuterà anche a combattere un fenomeno di cui non si parla più nel nostro paese, ma che è un problema serio, che è la denatalità. La denatalità nel nostro paese è un problema grandissimo, gigantesco, di cui oggi, magari frastornati da tante altre cose, a cominciare dal Covid, non si parla più, ma non possiamo pensare che non mettiamo in campo misure economiche e fiscali per dare veramente una mano alle famiglie. Rosato, c'è attesa, siamo alla vigilia degli stati generali convocati dal Premier Conte, 10 giorni di confronti, 10 giorni di
immagino anche di proposte. Cosa si aspetta da questi stati generali? Guardi, io dico con grande trasparenza quello che ho detto anche al Presidente del Consiglio quando ci siamo visti ieri mattina. Benissimo gli stati generali, benissimo il confronto, molto utile sentire tutte le parti sociali, però stiamo attenti a una cosa: ci sono ancora lavoratori che non hanno ricevuto la cassa integrazione, ci sono imprenditori che non sono riusciti a sbloccare la loro pratica sulla liquidità, ci sono imprenditori che non hanno ancora tirato su la saracinesca perché non sanno come sarà il futuro. Quindi, al di là delle discussioni anche importanti sul futuro, le infrastrutture, tema per esempio che ci sta molto a cuore, su cui abbiamo detto deve essere al centro della discussione per sbloccare gli investimenti pubblici e privati, al di là di cosa vogliamo fare nel futuro nel nostro Paese, bisogna mettere in campo provvedimenti molto concreti, perché le aspettative di chi è stato per 2 mesi in lockdown, ancora oggi non riparte, lei citava prima le discoteche che potrebbero essere che sono una delle tante categorie che ancora non è riuscito a riattivare la sua attività commerciale, è quella di avere interventi immediati. Quindi bene la programmazione per il futuro, ma accanto alla programmazione e alla progettazione del futuro, che è indispensabile, ci vuole la concretezza degli interventi di supporto all'economia reale e che devono arrivare nelle prossime ore, non nei prossimi mesi. Rosato, un'ultimissima battuta: lei è vicepresidente della Camera, quindi ha sotto controllo il calendario e tutta la discussione. Il fronte caldo, l'altro fronte caldo è quello della data delle elezioni regionali. Dove si sta andando? Le chiedo di essere breve, grazie. Guardi, brevissimo, il 20 settembre mi sembra che sarà la data prima in cui si può votare, che molte regioni useranno. Ecco, secondo lei è la data giusta? Guardi, le date, allora c'era chi voleva votare a luglio, ma siamo ancora fare la raccolta delle firme, la campagna elettorale, tutti ancora nell'emergenza perché non abbiamo ancora aperto tutte le attività, mi sembrava veramente azzardato, anche perché non siamo in tempo oggi per far partire la campagna elettorale prima dell'estate o comunque prima del mese di agosto. Alla ripresa c'era da mettere insieme un po' di cose, la riapertura della scuola, c'era da mettere insieme il tema che il mondo del turismo ci ha chiesto: non cercate di non ammazzare i primi weekend di settembre, che sono ancora weekend in cui noi speriamo di poter recuperare un pezzo dell'economia e delle entrate perse nel mese di giugno. Quindi è stato fatto un lavoro di equilibrio anche con le regioni e con le forze di opposizione. Ricordiamo che i gruppi di opposizione chiedevano di votare a ottobre, quindi da una parte c'era i gruppi di opposizione che chiedevano di votare a ottobre, dall'altra parte i governatori che chiedevano di votare a luglio, si è cercato di trovare una via di mezzo, quindi nasce così la data di settembre. Rosato, la ringrazio, grazie davvero per questo suo intervento, buon lavoro. Arrivederci, grazie a Ettore Rosato, vicepresidente della Camera e coordinatore nazionale di Italia Viva, ma vedo collegato, vedo sullo schermo Lucio Zanato che si trova davanti alla caserma Serena di Casier. Lucio, com'è la situazione ora? In questo momento la situazione è di stallo. Intanto buongiorno ai telespettatori di Antena 3, buongiorno a te Cristian. Allora, siamo alla caserma Serena, secondo giorno, sembrava che ieri tutto fosse rientrato dopo le proteste degli immigrati all'interno per un caso Covid e i tamponi a tutte le 340 le persone all'interno. Invece oggi la situazione si è ripetuta, anzi si è aggravata perché il personale sanitario e gran parte del personale della cooperativa è stato di fatto sequestrato. Noi siamo arrivati intorno alle 10 e quello che abbiamo testimoniato, che immagino con la regia di Nera Basso state rivedendo, è sostanzialmente l'entrata dei nuclei di sommossa dei carabinieri per liberare questo personale sanitario che era stato rinchiuso all'interno di una stanza. Non sono entrati dal cancello principale, che è stato chiuso dagli immigrati, quindi bloccato il cancello principale, hanno deciso di entrare sull'entrata laterale, quella che di solito viene utilizzata
utilizzata per portare dentro i pasti. Lì c'era un primo portoncino che è stato subito forzato, il secondo portone, anzi il secondo cancello aveva addirittura 2 lucchetti. Il primo sono riusciti a tranciarlo, il secondo ha dovuto aspettare l'arrivo dei pompieri con un flessibile per riuscire ad aprire appunto il cancello. A quel punto, come si sono presentati i nuclei di sommossa, dall'interno ha cominciato a volare di tutto, non so se si vedono le immagini, e tutto a questo punto ha dovuto rientrare per un attimo, giusto il tempo di preparare l'idrante, e quindi con un'azione che non vedevamo dai tempi di Milano, sostanzialmente contro gli autonomi, i centri sociali, abbiamo visto proprio un'azione combinata risposta da parte delle forze dell'ordine con i pompieri, idrante sparato a 1000 e poi azione interna, taglio del flessibile, entrata, apertura del cancello. A quel punto il gruppo dei carabinieri ha fatto scudo, sono riusciti a forzare la porta della stanza dove erano stati rinchiusi il personale sanitario e i membri della cooperativa, e a fare un corridoio e permettere praticamente la fuoriuscita, la liberazione di fatto di queste persone. Abbiamo visto volti decisamente provati per questa esperienza. All'interno naturalmente è continuata la guerriglia e in questo momento, subito dopo, hanno chiuso nuovamente i cancelli, quindi di fatto gli immigrati sono all'interno della Serena, che è stata di fatto blindata dall'esterno, quindi entrate principali, entrate laterali sono presidiate dalle forze dell'ordine, e in questo momento ci sono i responsabili delle forze dell'ordine, c'è anche il sindaco Mario Conte, insomma ci sono tutte le autorità, e pare che stia cominciando una sorta di trattativa per cercare di trovare un punto di contatto tra i rivoltosi all'interno e naturalmente le forze dell'ordine, per cercare di riportare alla calma una situazione alquanto incandescente. Va anche detto che all'interno ci sono 2 fazioni, una delle 2 che è favorevole ai tamponi, era favorevole a qualunque tipo di situazione pur di mantenere la tranquillità, l'altra invece che non permetteva, non vuole assolutamente rimanere rinchiusa, anche perché qui c'è il pericolo, anzi la probabilità a questo punto, quasi certezza, che il personale o comunque dovrà esserci una sorta di quarantena, e questo naturalmente per molti immigrati è una situazione non accettabile. Noi siamo qui e stiamo continuando a raccontare questa vicenda, che in questo momento appunto è in una fase di stasi, chiamiamola così, e speriamo che tutto evolva al meglio. Vedete dietro di me, oltre che le camionette dei carabinieri, quindi il nucleo di sommossa che rimane sempre qui in presidio, ci sono anche 2 autopompe dei vigili del fuoco, perché l'altro problema che potrebbe sorgere è che all'interno i rivoltosi possano mettere in azione degli incendi o comunque possano devastare parte delle camerate della caserma, quindi la situazione potrebbe peggiorare ulteriormente sul fronte proprio dell'ordine pubblico e anche della sicurezza all'interno. Ricordiamo che ci sono oltre 300 persone, dentro ci sono donne, bambini, ci sono insomma oltre che uomini, e quindi la situazione è alquanto difficile se non si riuscirà a trovare un punto di contatto. Cristian, da te. Grazie davvero Lucio, le prossime ore quindi saranno cruciali anche per riportare la situazione alla calma, e chiedo anche a te Lucio una conferma. Visti i fatti ci saranno sicuramente anche delle conseguenze giudiziarie a questo punto. Io credo assolutamente di sì, nel senso che la testimonianza è anche dalle nostre immagini, qui c'è stato assolutamente un sequestro, più di un sequestro di persona, quindi credo che dalla Procura non possa non partire un fascicolo d'inchiesta proprio per sequestro di persona e anche danneggiamenti, presumo, visto che questa è una struttura pubblica. Tutto questo naturalmente andrà a rinfocolare il dibattito politico sui centri di accoglienza, si rimetterà in moto sicuramente il dibattito sul passato, presente e futuro dell'immigrazione nei nostri territori, perché decisamente la situazione della Serena è emblematica di, come potremmo dire, di luoghi dove basta poco per accendere le polveri.
e quindi sì, una riflessione va sicuramente fatta, come purtroppo da troppo tempo non fanno più le autorità. È, diciamo così, il tema delle accoglienze è un tema che è molto delicato e sicuramente va affrontato nella maniera giusta, che significa sicuramente dare delle opportunità a chi vuole venire da noi, con delle regole che devono essere però fatte rispettare. In questo caso le regole non sono state fatte rispettare. E questo ce lo hai documentato in maniera molto puntuale con le tue immagini. Grazie Lucio, noi ci aggiorniamo più tardi perché è il fronte caldo della giornata. Grazie a Lucio Zanato da Casier. Adesso chiedo alla regia se possiamo, so che c'è il nostro nuovo ospite in linea. Vediamo, ecco, lo vedo già pronto, Silvano Vernizzi, amministratore delegato di Veneto Strade. Buongiorno Vernizzi. Buongiorno. Ecco, la cronaca come vede incombe, però c'è tutto un mondo che si muove attorno alla ripartenza. Anche Veneto Strade è entrato nella fase 2, i cantieri sono ripresi, alcuni non si sono mai fermati. Qual è, Vernizzi, lo stato dell'arte? Beh, intanto preciso che Veneto Strade, anche la fase 1 l'ha attraversata in ufficio, insomma quantomeno la maggior parte delle persone, e in strada i nostri cantonieri. Comunque alcuni cantieri sono sempre rimasti attivi anche durante il periodo di quarantena, altri invece si sono bloccati. Faccio un esempio, un cantiere molto importante, abbastanza grosso, che è la realizzazione di un sottopasso in località Gazzara a Mestre, che si è dovuto fermare necessariamente perché l'impresa che si era aggiudicata d'appalto era un'impresa di Bergamo, quindi immaginiamo i problemi che può aver avuto con il Covid. Adesso i cantieri sono ripresi da lunedì scorso e speriamo di portarli a completamento, comunque nei termini contrattuali, entro ottobre. I cantieri in questo momento sono tutti aperti, i cantieri che abbiamo, e quindi stiamo lavorando, diciamo. E questa è una buona notizia non solo per la viabilità, la sicurezza degli utenti, ma anche per le imprese che ci lavorano. Sicuramente sì, anche perché il momento ovviamente è difficile per tutti, quindi anche per le imprese di costruzioni che hanno necessità di avere cantieri attivi per poter lavorare, per poter produrre. Noi speriamo che le infrastrutture in generale, magari gli interventi che stiamo facendo noi di manutenzione sono abbastanza piccoli, però gli interventi più grossi sulle infrastrutture possano anche servire come elemento di rilancio dell'economia, perché in questo momento il Veneto, ma il paese intero, l'Italia intera, ha bisogno di un rilancio dell'economia. Molte delle strade gestite da Veneto Strade si trovano in montagna, sono arterie molto note, dove passano anche i flussi turistici, quindi le vedremo molto spesso, le percorreremo molto spesso anche in questa estate, dove il turismo interno tra l'altro sarà prevalente. Che cantieri ci sono in corso sulle principali arterie verso la montagna, per esempio? Guardi, i cantieri in corso nel Bellunese sono tanti, perché siamo ripartiti con i cantieri per le sistemazioni dopo il tifone Vaia, e quindi abbiamo numerosi cantieri attivi, sia sulle strade, sia sui versanti che sovrastano le strade, per togliere gli alberi, per metterli in sicurezza da valanghe e da frane. Diciamo che in questo momento la situazione più critica ce l'abbiamo sulla scusate, leggo anche per non sbagliare, sulla SP5 in provincia di Belluno, la strada di Lamosano, dove abbiamo la strada che è ancora chiusa dalla frana intervenuta a Schiucazza, e quindi la situazione è un po' pesante, insomma quella strada lì è chiusa da tempo. Poi abbiamo la strada SP10 di Alano, che c'è una chiusura per la realizzazione di marciapiedi in comune di Alano,
La SP12 Pedemontana, la strada è chiusa per la messa in sicurezza di un ponte in località Ponte Mas, nei comuni di Sedico e di Sospirolo. E poi la SP20, la Val Fiorentina, che è chiusa la strada per allargamento della carreggiata in località Solator, in comune di Selva di Cadore. Questi sono gli elementi più pesanti. In pianura abbiamo chiusa la SR 246 a Montecchio Maggiore, direzione Montecchio-Recoaro, che quella è chiusa, direi in via definitiva ormai, per i lavori di esecuzione della superstrada Pedemontana Veneta. Ingegnere, grazie per questo quadro, lo faremo anche insieme nelle prossime settimane perché appunto, come dicevamo, la sicurezza stradale è importante, le vacanze sicure sono importanti, soprattutto se si va in montagna e Veneto Strade ha buona parte delle proprie arterie nella montagna, non solo bellunese, quindi ci sarà questo filo diretto con la società Veneto Strade. È così, ingegnere? Sì, è così, effettivamente questa collaborazione con voi di Antenna 3 la riteniamo fondamentale per dare anche una forma di informazione agli utenti della strada. Quindi ogni venerdì diremo, in prossimità del weekend, diremo quali sono le strade chiuse, quali sono le strade, che ne so, a senso unico o a senso unico alternato, in modo tale che i cittadini possano regolarsi durante i giri in montagna del fine settimana. Grazie davvero, ingegnere Vernizzi. Questo quindi rientra in una logica di comunicazione di servizio di Veneto Strade, ma come sapete anche Antenna 3 ogni giorno vi dà le comunicazioni e le informazioni utili e vere per muoversi in tutto il territorio regionale e non solo. Adesso per noi c'è una breve pausa pubblicitaria, ci vediamo subito dopo. Di nuovo in diretta per raccontarvi i tanti fronti aperti dall'emergenza Covid. Uno lo abbiamo visto prima di andare in pubblicità, lo abbiamo visto in apertura della nostra diretta straordinaria, i fatti che si sono verificati e che si stanno ancora in parte verificando a Casiera, la caserma Serena, dove è scoppiata una seconda rivolta con i richiedenti asilo che appunto stanno protestando contro l'isolamento, la quarantena imposta loro dopo l'individuazione di un primo caso positivo di coronavirus. Un secondo caso è stato individuato questa mattina, quindi un nuovo cordone sanitario attorno alla struttura, dove ci sono due fazioni in lotta tra chi appunto accetta senza problemi e anzi ringrazia per la campagna dei tamponi e quindi sta seguendo tutte le procedure, e chi invece vuole uscire anche per recarsi al lavoro. Parliamo di un piccolo paese perché la caserma Serena ospita 330 richiedenti asilo, tra questi ci sono 9 bambini e 9 donne. C'è stato di fatto un sequestro di persona questa mattina, alcuni operatori sono stati messi sotto chiave fondamentalmente da alcuni richiedenti asilo come forma estrema di protesta. Tensione quindi a 1000, sono intervenuti gli uomini delle forze dell'ordine con i pompieri, vedete dalle immagini gli idranti in azione, quindi questa è la cronaca. Ma per l'appunto vi abbiamo aggiornato con Lucio Zanato e se ci saranno nuovi aggiornamenti torneremo a collegarci in diretta con Casier. Adesso parliamo di economia. Ringrazio e saluto il mio nuovo ospite, Vincenzo Marinese, presidente della Confindustria di Venezia Rovigo. Buongiorno Presidente. Buongiorno a lei e buongiorno a tutti i telespettatori. Certo che le notizie seguivo
ci danno sempre un po' di patema d'animo e non riusciamo mai ad avere una bella notizia. No, in questo periodo decisamente no, perché è stata una settimana contrassegnata prima dal maltempo con danni su tutta la fascia pedemontana, poi abbiamo avuto anche dei fatti di cronaca salienti, anzi con lei vorrei partire proprio da un fatto di cronaca processuale, perché ieri è iniziato di fatto il maxi processo contro la mafia a Eraclea e sul litorale veneto. Io so che lei è molto sensibile a questo argomento e nei mesi scorsi ha lanciato diversi appelli su questo fronte. Le chiedo anche, proprio a causa di questa emergenza coronavirus, quanto è alto il rischio di infiltrazioni mafiose? Altissimo, altissimo. Io sono molto sensibile essenzialmente per 2 ragioni. La prima perché noi dobbiamo liberarci di questo cancro della criminalità organizzata, proprio ce ne dobbiamo liberare. E la mafia è un cancro, è il cancro del nostro paese, ma è il cancro in generale anche dell'Europa, perché la mafia non annida soltanto in Italia, ma in tutta Europa. E dall'altra perché quando si entra in un'azienda con intendimenti criminali, si fa anche dumping, si danneggiano le aziende oneste e si toglie la tranquillità all'imprenditore che è convinto di aver risolto un problema, invece si porta a casa tanti altri problemi. Perciò io mi auguro e sono contento della celerità della magistratura, sono contento che il processo si stia celebrando in questi giorni e sono contento che neanche il coronavirus ha sterzato oppure ha rallentato quello che è l'iter della magistratura e dei procedimenti. Il rischio, ripeto, è altissimo perché la criminalità organizzata si annida oppure entra laddove ci sono dei problemi di natura economica. E ovviamente il tema principale è quello dell'accesso al credito. Quindi il tema sensibile, il tasto sensibile di tutta questa partita è l'accesso al credito. Come state vivendo questo aspetto della vita imprenditoriale in questo momento? Guardi, io ieri mi ha chiamato un imprenditore di Treviso, un mio caro amico, dicendomi ci stanno rovinando. E io gli ho detto, non dico il nome ovviamente, devi avere fede, devi avere pazienza e devi credere nella tua impresa. Perché dal punto di vista del credito sappiamo che ci sono dei problemi, anche il decreto convertito in legge di liquidità è insoddisfacente perché estende 25.000 e 30.000 euro restituibili in 10 anni, ma per chi possiede 300.000, 400, 500, 600.000 euro, 2 milioni di euro, invece rimangono 6 anni, ma sono coloro i quali creano PIL. Certo. Allora, non riesco a capire per quale ragione il governo oggi non utilizzi i soldi del MES, perché sono condizionate a una restituzione in 6 anni e si pretende che le aziende utilizzino i sistemi, il credito da parte di istituti bancari da restituire in 6 anni a determinate condizioni. Cioè bisogna cercare di utilizzare lo stesso criterio. E 6 anni, io lo dico, lo ripeto con forza, sono troppo pochi perché il credito quando verrà erogato, e verrà erogato con calma, perché ad oggi sappiamo che non viene erogato anche per i tempi, che sono lunghi, in una situazione tranquilla, normale, la garanzia del medio credito centrale viene rilasciata dopo 60 giorni, un po' come la cassa integrazione. Figuratevi che cosa succede quando c'è, come sta avvenendo, un incremento di domanda di accesso al credito. Noi oggi siamo a giugno, l'emergenza del coronavirus l'abbiamo avuta il 23 febbraio, ancora non si è visto un centesimo di euro, si sono viste soltanto circa 1900 pagine scritte. È qualcosa che deve cambiare, ma deve cambiare, non lo dico perché sono critico nei confronti del governo, perché la devono piantare di enunciare, devono fare. A proposito di enunciazioni, c'è il rischio elevato, questo lo dicono in tanti, anche alcuni critici all'interno della stessa maggioranza di governo, che gli stati generali dell'economia diventino un parolificio.
Lei che sensazione ha alla vigilia di questa convocazione? Stati generali che dureranno 10 giorni, il governo ha obiettivi ambiziosi, ma lei da imprenditore e da presidente di una Confindustria importante, che sentore ha? Ma guardi, io non voglio fare il processo alle intenzioni, vediamo come vanno questi stati generali, è un'iniziativa del governo, è un'iniziativa che ha voluto il Presidente del Consiglio. Io dico soltanto una cosa, se voi andate a vedere la prima intervista che il Presidente del Consiglio ha rilasciato su internet, e prego di farlo, con Travaglio, la prima cosa che ha detto il Presidente del Consiglio a Travaglio, prima intervista del suo insediamento, c'era ancora il governo giallo-verde, gli ha fatto vedere un plico sulla propria scrivania e gli ha detto: questa è la riforma fiscale, perché noi dobbiamo ripartire da qui, questa è una priorità. L'ha detta i primi 10 giorni del suo insediamento a Palazzo Chigi. Oggi leggo sul giornale che agli Stati Generali si parlerà a distanza di 3 anni ancora di riforma fiscale. Se non la si pianta di dire bugie, diventa difficile poi attuare le cose, perché delle due l'una, o in quel contesto ha mentito, oppure dall'altra parte sta mentendo adesso. Ma io riforma fiscale non l'ho vista ancora. Ecco, oltre alla riforma fiscale, cosa dovranno partorire questi stati generali per essere credibili, per recuperare quella credibilità che la politica un po' da tutte le parti ha perso? Un piano strutturato che riguarda il rilancio di questo Paese in maniera forte, senza dare contributi a pioggia che abbiamo visto che non servono a niente e non accontentano nessuno, un piano strutturato dal punto di vista del rilancio delle infrastrutture, perché noi sappiamo che abbiamo un problema di gap di infrastrutture, un piano strutturato dal punto di vista della politica industriale, che tipo di industria vogliamo, un piano strutturato per quanto riguarda l'internazionalizzazione e perciò il rafforzamento delle imprese e anche le dimensioni delle imprese, perché bisogna insistere sul fatto che le nostre imprese diventino più grandi, un piano strutturato dal punto di vista della semplificazione normativa e della burocrazia, perché la burocrazia è un elemento di perdita di PIL, vale il 2% di PIL, ma dall'altra parte è anche un elemento di corruzione, perché più porte devo bussare, più sono costretto a corrompere e più magari la mafia interviene più velocemente. Un piano strutturato per quanto riguarda il rilancio del commercio e del turismo, e perciò lo si fa attraverso una comunicazione, attraverso delle azioni forti e strutturate, un piano strutturato per quanto riguarda una riforma fiscale, perché noi siamo vessati e perciò mi auguro che ci sia un piano strutturale per quanto riguarda una riforma fiscale e un piano strutturato per combattere l'evasione, ma non dei soliti noti. Devono andare a prendere l'evasione da chi evade, non da chi lavora tutti i giorni e lavora in azienda e viene verificato anno dopo anno sempre sulle solite stupidaggini. Perciò un piano strutturato che mette in condizione il miliardo di euro che oggi, i 100 miliardi, 1000 miliardi di euro, sono talmente tanti soldi che mi fanno l'orticaria, 1000 miliardi di euro di contenziosi, di problemi fiscali che sono annidati all'interno delle agenzie delle entrate, io libererei 1000 miliardi con una formula forte, incentivante, per poi alla fine dedicare le risorse, anziché recuperare crediti inesigibili, a trovare l'evasione. Perciò un piano strutturato che mette in condizione questo Paese di fronte all'Europa e di fronte ai cittadini di essere credibile. Un piano strutturato che non sia fatto di 1900 pagine, ma che sia fatto di schede sintetiche e di schede facilmente percepibili e intuibili dalle persone. Presidente, che ci dice finalmente si può cambiare, un piano strutturato che non sia frutto di nomi o di pubblicità o di spot, perché non ne possiamo più. Abbiamo avuto il Cura Italia, abbiamo avuto il Bazooka Italia, abbiamo avuto il Rilancio Italia, siamo peggio di prima. Le fabbriche, le chiedo in ultimissima battuta,
che appunto poi andiamo a Marghera, terranno aperte ad agosto. Le chiedo perché oggi il presidente di Confindustria Veneto, Carraro, dice che ci potrebbe essere questa eventualità e che c'è un obbligo morale di lavorare anche ad agosto se servirà. Lei che sentore ha da questo punto di vista? Guardi, io ho questo sentore semplice, l'ho detto più volte, l'ho detto anche durante le vostre trasmissioni. Noi siamo un paese povero che si è impoverito ancora di più e che si è indebitato ancora di più, questo è alla luce di tutti. E dall'altra parte abbiamo avuto un periodo di lockdown, perciò molte aziende non hanno lavorato per niente o molte aziende hanno lavorato al 50%. Io le faccio una domanda, ma la rivolgo a lei come cittadino e come persona fisica. Lei, se fosse più povero e più indebitato, penserebbe ad andare in vacanza o a lavorare? Certo, la domanda è tutt'altro che retorica, Presidente, quindi diciamo che in un momento, soprattutto con i dati poi diffusi ieri dal Fondo Monetario Internazionale, che sono terribili e con 1,5 milioni di posti di lavoro che potrebbero mancare all'appello da qui ai prossimi mesi, diciamo che non ci sono altre risposte possibili. Guardi, lì abbiamo fatto delle proposte chiare, 1,5 milioni di posti di lavoro, lo dico chiaramente, io mi auguro che dobbiamo fare di tutto perché siano di meno, perché 1,5 milioni vuol dire un problema sociale importante. Io l'ho detto in tutti i modi che noi avremmo perso il 15% del PIL e qualcun altro dall'altra parte aveva detto col coronavirus nessuno perderà il posto di lavoro, ma se non ascolti le imprese come fai a mantenere il posto di lavoro? Cioè, come fai a mantenere, a garantire il posto di lavoro se non ascolti chi fa imprese e chi genera lavoro? I commercianti sono arrabbiati, gli artigiani sono arrabbiati, gli industriali sono devastati. Non vorrei mai che qualcuno iniziasse a dire è colpa degli industriali o degli imprenditori tutti se licenziano, perché questo diventa un problema grande. Allora i posti di lavoro si possono evitare di perderli se si mettono in condizione le aziende di crescere, di crederci e soprattutto di investire sul lavoro. Noi stiamo facendo pochissima formazione, abbiamo persone in cassa integrazione che potrebbero essere utilizzate all'interno delle aziende pur rimanendo in cassa integrazione. Io penso soprattutto ai piccoli e ai micro ai commercianti. Oggi ci sono aziende che sono sottoposte al coronavirus e a delle prescrizioni importanti, mi riferisco solo e soprattutto, anzi soprattutto a chi opera nel mondo del turismo, della ristorazione. Potrebbe prendere queste persone, quella cassa integrazione le paga, le metterebbe a lavorare e dall'altra parte risparmierebbe sul costo del lavoro, a condizione che comunque se li tiene sino a quando supera il momento di crisi. A me sembra una proposta fuori dal mondo, è una proposta più normale del mondo, risultato non si può fare, non lo vogliono fare, ti dicono è una bellissima idea e a settembre ne piangeremo le conseguenze. E se qualcuno come sento adesso, perché così facciamo i precursori, inizia a dire che a ottobre può essere che ritorni il coronavirus e magari diventa una strumentalizzazione anche di qualcun altro per dire attenzione, dobbiamo ritornare a casa, mi raccomando il distanziamento sociale, moriamo tutti, perché altri 50 miliardi di euro non ce lo possiamo più permettere. La responsabilità politica diventa elevata, importantissima. Allora io dico, mettiamoci in condizione tutti di lavorare insieme. Io sono presidente di Confindustria, rappresento talmente tante anime che non mi posso permettere il lusso di avere una simpatia politica rispetto a un'altra. Sono la persona più pulita del mondo, essenzialmente per una ragione, dal punto di vista politico, perché non ho interessi di parte, io ho l'interesse dell'impresa e del lavoro. Presidente, la ringrazio perché per la sua solita franchezza. Staremo a vedere cosa partoriranno questi stati generali dell'economia. L'auspicio di tutti è che si arrivi veramente a qualcosa di concreto e operativo, perché i dati che ci arrivano da più parti, Fondo Monetario Internazionale, Istat, BCE e quant'altro, sono davvero drammatici e una risposta ci deve per forza essere e deve essere immediata. La posso fare una battuta soltanto, una sola di un secondo? 2 secondi. Prego, Presidente.
Questo lo avevamo detto tutti già dall'inizio. Io chiedo anche a voi della stampa, del giornalismo, delle televisioni, come state facendo in questo momento, dedichiamoci al problema economico prima ancora della mascherina. Basta parlare di mascherine, di rotture di scatole maledette, parliamo di economia, perché se tutti sensibilizziamo il governo a ragionare in termini economici, perché l'economia sia la prima pagina e non sia la prima pagina quello che dice l'OMS, diventerà un elemento trainante enorme, perché voi come noi rappresentate la classe dirigente di questo paese e ci date la possibilità di parlare, e perciò è il gioco di squadra e voi per noi siete fondamentali. Presidente, grazie davvero, buon lavoro a Vincenzo Marinese, Presidente di Confindustria Venezia Rovigo. A presto Presidente. Grazie. Ecco, è arrivato proprio in questo momento il governatore Zaia, c'è anche l'assessore Caner, perché si parlerà soprattutto di turismo oggi. Linea a Marghera. Che poi presenterà il famoso piano turistico e quindi tutta la campagna promozionale verrà presentata. C'è anche il dottor De Donatis che saluto, vedo qui tra il pubblico. E inizierei subito col bollettino, in modo tale che recuperiamo anche tempo. Allora, il totale dei tamponi sono 793.920, peraltro abbiamo anche una relazione a disposizione per chi la volesse che smentisce totalmente tutto quello che è stato detto ieri. Vi anticipo solo che nelle prime 4 settimane dell'emergenza coronavirus facevamo circa 7.100 tamponi di media al giorno e oggi ne facciamo 11.000. Queste sono i dati, ma comunque ho visto, peraltro abbiamo una relazione che è aggiornata quotidianamente, per cui è molto, diciamo, cospicua, nutrita anche di dati, di elaborazioni, e c'è già anche il dato sul pooling, quindi che a noi dà un moltiplicatore a regime. Adesso sono partite tutte le microbiologie del Veneto, dà un moltiplicatore a regime per 5, cioè vuol dire che i 10.000 possono diventare 40, 50.000 se tutti andassero a regime, se non ci sono problemi, se non si rompono macchine o quant'altro. Il numero dei positivi, i tamponi sono 13.134 in più rispetto a ieri. Il numero dei positivi 19.199, patta. Isolamento sono esattamente 823, meno 50. Ricoverati in ospedale sono 287, meno 12. Dei quali, pensate, solo 49 positivi. Terapia intensiva, siamo a 13 persone in terapia intensiva, meno 1, sempre 0 positivi. Totale di morti 1967, 3. In ospedale 1409. I dimessi sono 3.481 più 13, i nati sono 79. Due o tre considerazioni. La prima, ma intanto facciamo gli auguri alla signora Mirella. Dov'è la signora? La bionda, eccola lì. Buongiorno signora, e le facciamo gli auguri che oggi compie gli anni, e quindi tanti auguri signora, che è la moglie di uno dei carabinieri volontari che fa servizio qui, quindi grazie anche per la pazienza e la disponibilità. Poi volevo dirvi, noi stiamo preparando l'ordinanza, avete visto che c'è il DPCM, ieri abbiamo avuto la conferenza dei presidenti alle 4:30, 4:30. Abbiamo discusso di tanti temi, è un'ordinanza complicata perché vogliamo già mettere nero su bianco date e soluzioni rispetto a discoteche, cinema, teatri, spettacoli all'aperto, fiere, sagre, case da gioco, si dice così, insomma, sale gioco, scusate, casinò, insomma tutta una miriade di attività che in queste ore stiamo mettendo in fila, definendo anche eventuali deroghe, questo ve lo anticipo. Vi dico già una bella notizia. Allora, l'Arena di Verona ha una capienza massima
di 15.500 persone. Voi sapete che c'è sto limite imposto, però noi vogliamo esercitare la deroga, lo dico ai veneti, lo dico al mondo intero che guarda con attenzione questa partita, come accadrà anche per la mostra del cinema di Venezia, e per l'Arena di Verona stiamo già lavorando a un'idea di garantire le sedute un posto sì, un posto no, punto, chiusa lì. Inutile che stiamo qui a far girare la gente col metro o con altre robe fantasiose. Se poi le cose sono diciamo spettacoli all'aperto dove non c'è una postazione fissa, che so uno va su un anfiteatro naturale, su una collina, assistere a un concerto, allora chiediamo che ci sia il distanziamento di 1 metro tra cittadini eccetera. Ma dove c'è la seduta, un posto sì e uno no. Questo ci permette di superare, io spero, anche i 3.000 posti e quindi di tornare alla quasi normalità. Sto parlando dell'Arena di Verona, sulla quale vogliamo prenderci questo impegno per dare anche un bel segnale di ripartenza. Con questi dati lo si può fare, sempre senza abbassare la guardia, e stiamo lavorando affinché la ricaduta di questa nuova filosofia arrivi anche nei cinema, e in particolar modo alla mostra del cinema, e quindi si preparino per settembre, visto considerato che settembre è dopodomani, e sia possibile nella programmazione. Voi capite che alla mostra del cinema ci sono turisti, o meglio appassionati di cinematografia, che comprano i biglietti da tutto il mondo. È giusto che comincino a trovare online le postazioni e scegliersi il posto. Guardate, detta così ve l'ho fatta molto semplice, è un'impresa, ci assumiamo delle responsabilità, però è un grande segnale. Pensare di fare la mostra del cinema con la capienza massima, cos'erano, 200 persone? Sì, al chiuso 200. 200 persone al chiuso e 1.000 all'esterno, capite che mostra del cinema è. Se il Cineforum fatto in casa è una roba del genere. E allora io penso che sia fondamentale a già annunciarvi che Arena di Verona avrà, spero, risolto tutto il problema, anzi spero, sarà risolto il problema, e lavoreremo sull'idea di alternare un posto seduto, un posto con presenza fisica e l'altro vuoto, quindi insomma ci sta, soprattutto in un contesto come quello dell'Arena di Verona. Non avremo i 15.500 posti, i 15.500 posti fra l'altro è col palco centralizzato. Se poi andiamo col palco arretrato in un frontale, quello classico che vediamo di solito, si va a 13.500. Però possiamo ragionevolmente dire che avremo migliaia di persone comunque presenti. Vi daremo i particolari e le risultanze, io spero già domani. E volevo poi dirvi che rispetto all'ordinanza, voi sapete che il DPCM prevede delle aperture, ne cito una che tutti conoscono, è quella delle discoteche, dal 15 di luglio, però poi dà anche delle deroghe, no? Ci dà la possibilità di anticipare. Stiamo valutando tutto per poter mettere anche nelle condizioni, a parte questo comparto produttivo come quello delle sagre e altre attività, a tutti viene da sorridere, no? Ma dietro le sagre c'è lo spettacolo viaggiante, c'è i fornitori dell'agroalimentare, tutta l'industria agroalimentare, c'è il tema dell'offerta turistica, gli albergatori, l'extraalberghiero, cioè varrebbe anche la pena ogni tanto di fare anche qualche sforzo mnemonico, no? Perché dice Zaia parla di sagre, sì, parlo di sagre, perché economia anche le sagre, oltre ad essere un grande elemento di volontariato. E dico che anche su questo stiamo affrontando il tema delle riaperture. Ovviamente vi anticipo già, lo faremo con gradualità, cercheremo di affrontare tutte queste aperture, le codifichiamo in questa ordinanza in maniera tale che, prendendo in mano questa ordinanza, avremo già le date e avremo già le linee guida. Ieri abbiamo discusso della 03, è stata adottata finalmente la linea guida del ministro Bonetti, si chiama? Del ministro Bonetti, che è sostanzialmente in linea, cioè è in linea uguale alla nostra, nel senso che cambia il firmatario, ma è esattamente in linea con quella nostra, per cui direi che ci siamo e quindi abbiamo risolto anche lo 03. Siamo rimasti però scoperti per quanto? 15 giorni ormai, 15 giorni di linee guida. Pensate che ieri io avevo dei colleghi che parlavano della necessità di aprire lo 03 da lunedì, giustamente l'assessore ha detto in videoconferenza, noi siamo già al collaudo e anche al tagliando dello 03. Un po' di bimbi e poi passo la parola a Caner. Questa è una bimba di Treviso, Luna, che ci manda questo. Fra l'altro stamattina abbiamo fatto anche un primo incontro per la mostra dei bimbi, viene fuori una bella roba, e
anche multimediale, insomma faremo una bella mostra per questi bimbi. Ancora non abbiamo deciso, però la nostra idea è quella anche di renderla itinerante. Poi ovviamente tutto dipenderà anche dalla modalità di allestimento, perché comunque di lavori ce ne sono arrivati molti. E Giacomo Lunardi, 8 anni, da Corezzola, eccolo qui. Poi c'è una bimba di 5 anni, guardate, io ne prendo su una manciata venendo giù, Aurora del Pupo di San Fior, guardate, 5 anni, e ringraziamo anche Aurora. Sono creativi però i nostri bimbi, E basta, oggi non ne ho altri. Volevo però invitare qui un attimo, e sono sicuro che condividete con me questa cosa. Eccolo qui, sì. Il signor Luca Sinico, presidente Ente Nazionale Sordi di Vicenza. Prego, si accomodi. Venga. Ma facciamo, adesso fai in piedi con te, no? Lo lasciamo, buongiorno. Prego, si accomodi, venga. Buongiorno. Prego. Voleva dirvi 2 cose, ha chiesto di poter parlare, prego. Traduci te, no? Siediti pure. Però fa robe contemporaneamente. Mettiti lì magari. Mi sentite? Questo? Sì. Allora, buongiorno Presidente, Governatore del Veneto, e a tutti gli assessori presenti. Presenti qui, sono venuto qui innanzitutto per ringraziarla tantissimo per il suo lavoro che ha fatto e ha dimostrato, insomma, a tutte le persone sorde di aver messo a disposizione l'interprete di lingua dei segni. Per noi sordi è la prima volta, è un record per noi aver ottenuto questo, per aver avuto tutte le informazioni. In questo modo noi persone sorde abbiamo potuto avere la sicurezza di questa situazione d'emergenza, e vi devo ringraziare perché appunto avete messo a disposizione l'interprete di lingua dei segni. Lei ha lavorato tantissimo, si è rimboccato tantissimo le maniche, io l'ammiro molto. Io sono il presidente dell'ENS di Vicenza e rappresento le persone sorde e dico che hanno un gradimento molto alto. Io non voglio fare un semplice ringraziamento, ma voglio ringraziarla in modo infinito per quello che ha fatto, e gli porto proprio ringraziamenti di tutte le persone sorde e proprio anche un ringraziamento alla sua squadra. Questo è quello che volevo dire. Grazie. Come si dice grazie? Così? Grazie, buon lavoro. Adesso passerei la parola, abbiamo parlato tanto della promozione, no? Vi ricordo che stiamo parlando di un comparto. Allora, il Veneto fondamentalmente, dai dati che abbiamo, ha messo in discussione almeno 65.000 posti di lavoro. 35.000 di questi posti sono del turismo. Vi ripeto il dato che voi ormai conoscete meglio di me, potete fare un esame sul turismo, però è bene ricordarlo anche a chi ci segue da casa, a tutti, che noi quando parliamo di turismo parliamo della prima industria in Veneto, che vale 18 miliardi di fatturato, e il Veneto è la prima realtà turistica d'Italia, è una tra le prime al mondo. Allora voi capite che in un comparto come questo, che è fondamentalmente, fisiologicamente massacrato dal Covid, dal coronavirus, cioè non c'è comunità al mondo che non esca dal coronavirus con il turismo che non sia massacrato, perché è naturale, il coronavirus toglie tutto quello che sono gli spostamenti, gli assembramenti e la fisicità, no? Cioè la possibilità di avere, la possibilità di avere anche il contatto con le persone, e questo è il turismo, se ci pensate. Allora, noi siamo partiti da un presupposto, poi passo la parola all'assessore Caner. È inevitabile che ci sia mischia al centro. Voi immaginate che tutte le comunità turistiche del mondo, grandi o piccole che siano, produrranno la loro campagna comunicativa, andranno in giro per il mondo a dire: venite da me che da me si sta bene, venite da me che da me non c'è problema, venite da me che da me si mangia bene, venite da me che da me ci sono più bei tramonti. Quante volte le abbiamo sentite queste frasi? L'assessore porterà una campagna
che intanto è molto accattivante perché si vede il Veneto, diciamo, le foto più iconiche del Veneto, e dall'altro noi ci spendiamo un brand, e voi sapete che è stato modificato il claim, che solo noi possiamo spendersi a livello internazionale. Diventa ancora più centrale l'idea del Land of Venice, la terra di Venezia. Cioè, se tu vedi una collina piuttosto che l'Arena di Verona o altre realtà, sei in giro per il mondo, sei un cittadino del mondo, di Tokyo piuttosto che di Singapore o Rio de Janeiro o Adelaide, vedi quel monumento e vedi The Land of Venice, cioè la terra di Venezia. E penso che questo sia il punto di partenza, poi con moltissime novità che l'assessore vi dirà. Prego. Ho fatto anche la rima. Le domande le faccio dopo, va bene dopo, intanto fate l'assessore. Bene, grazie, buongiorno a tutti innanzitutto, lasciatemi ringraziare anche il Presidente non solo per l'opportunità ma anche per i suggerimenti che ha dato su questa campagna, perché come sapete il turismo ce l'ha nel cuore, lo segue, è stato assessore al turismo, quindi turismo, agricoltura, adesso anche sanità, penso che ne abbia da insegnare a tanti. Velocemente, questo è un piano innovativo sia più vicino al microfono, eccolo qua. Così? Perfetto, ottimo. Ottimo. Allora, è un piano, dicevo, innovativo che coniuga la parte tradizionale ovviamente che faremo sulla comunicazione, ma soprattutto il piano social, cioè l'utilizzo di tutti i social, ma soprattutto degli influencer. Ecco, qui c'è un aspetto molto importante che adesso andrò a spiegarvi velocemente, non ho tantissimo tempo ma penso di essere e spero esaustivo in poco tempo. È una campagna mai vista prima, nel senso che sia in termini di soldi a disposizione, qua parliamo di 2.300.000 euro messi a disposizione per la comunicazione, cioè quindi non abbiamo mai avuto tutti questi soldi solo per la comunicazione. Prima questi soldi qua erano comprensivi di fiere, di quant'altro, cioè tutto quello che si spendeva sul mondo, diciamo, della promozione a 360 gradi. E dopo innovativo con le modalità che adesso vedremo. Deve essere una campagna veloce, come ha detto il Presidente, che si aggancia a Venezia perché è conosciuta in tutto il mondo, ma dietro a Venezia c'è un territorio che magari è meno conosciuto, ma che è a 100-150 km, il punto più distante da Venezia. Quindi quando comunichiamo Venezia non dobbiamo comunicare solo la città, ma capire che attorno ci sono delle cose che uno non si immagina a livello internazionale che ci siano in Veneto. Ed è questo l'aspetto più importante. Poi una campagna pragmatica, perché l'idea con l'utilizzo dei social e degli influencer è di farla assomigliare quasi a una campagna di una grande azienda internazionale che, soprattutto per l'aspetto social, spenderà i soldi che spendiamo noi. Cioè una grande azienda internazionale quando lancia un prodotto spende i soldi che metteremo noi, per esempio, sull'aspetto social. Velocemente giro alcune slide, so che da casa fanno fatica a vederle, però poi noi le metteremo sia sul mio Facebook anche su quello del Presidente, insomma le faremo girare perché sono anche veloci, intuitive. Gli obiettivi del piano: allora, ovviamente comunicare bellezza, qua abbiamo 8 siti UNESCO in Veneto, quindi comunicare bellezza ma sicurezza, poi vi faccio vedere come la comunicheremo, e comunicare che tutto il territorio si attacca, come dicevo prima, a Venezia, no? Per comunicare non solo a Venezia che è in difficoltà in questo momento, ma anche i borghi più belli, innovativi. E poi fare riferimento a diversi target, cioè noi vogliamo colpire i giovani, le famiglie, gli anziani, le persone anche che hanno delle disabilità. Ricordo che questa regione è la prima regione che è partita con il turismo inclusivo. Vi ricordate il programma di 2 anni fa con la spiaggia più lunga e più inclusiva d'Italia, che ha avuto un grandissimo successo. Ci sono 38 milioni di disabili a livello europeo che si muovono e vogliono avere una località dove andare a spendere le proprie vacanze. Quindi è una questione etica, morale, ma perché no, insomma, anche un'opportunità economica di lavoro. Ecco, qui vedete la prima slide, qui ci sono le colline del Prosecco, siti UNESCO. Ecco, vi dico subito una roba, vi faccio vedere 4-5 slide veloci, ma solo
per farvi l'idea della campagna. Guardate che lo dico chiaramente, tutto il territorio sarà rappresentato, quindi lo stesso commissario domani mandiamo messaggini, ma assessore, che se colline proseguono, che se Valpolicella, non c'è questo, ci sarà tutto il territorio e sarà il territorio a darci anche le informazioni se vuole essere rappresentato. Quindi questi sono solo esempi. Come vedete questa V grande, Veneto The Land of Venice, proprio per dire che vicino a Venezia c'è tutto questo territorio da comunicare. La V grande secondo me, se riusciremo da ora e nei prossimi anni a comunicarlo in maniera forte, arriveremo un domani a non avere nemmeno più la scritta Veneto The Land of Venice, ma avere questa V che ci identifica, come per esempio ha la Nike con il segno, no? E questo diventa fortemente innovativo e comunicativo e tra l'altro collega tutto il territorio, perché la via è Venezia ma è anche Verona, che è l'estremo opposto, e i veronesi sapete che a volte fanno un po' fatica a sentirsi vicino a Venezia, ma ora l'hanno capito, perché hanno capito che possono vendere l'arena a Verona, che è poco distante da Venezia. Tra l'altro tutte le città venete hanno una V inserita, l'unica è Belluno, però Belluno sta già facendo la propria campagna con The Mountain of Venice, quindi loro sono già agganciati al Veneto The Land of Venice e quindi siamo a posto anche su questo. Ecco, velocemente vedete questa è un'immagine bella di Venezia con le montagne dietro che vi fa capire il collegamento di Venezia con le montagne. Velocemente, questa per esempio è Bassano. Vedete però, ecco, mi soffermo perché è una cosa che non abbiamo ancora detto, vedete che in basso a destra c'è un bollino Safe Area, cioè vogliamo comunicare che siamo in un ambiente sicuro. Ovviamente non è che possiamo fare la campagna Covid free perché non va bene, ecco, dal punto di vista comunicativo, però questo bollino leggero in basso a destra ti identifica che tra l'altro noi abbiamo messo in campo un sacco di protocolli di sicurezza da questo punto di vista. In basso a sinistra invece vedete non solo il luogo, in questo caso Bassano, ma sarà qualsiasi altra località del Veneto, ma il www.veneto.eu. Questo lo dovremo lanciare in tutto il mondo perché abbiamo fatto il nuovo portale regionale. Dentro il portale c'è tutto il territorio veneto, uno compra esperienze, compra pacchetti di viaggio, vede le sagre delle Proloco per esempio che diceva prima il Presidente, compra i biglietti dell'Arena piuttosto che della Fenice, insomma colleghiamo e linkiamo tutto il territorio e questo è fondamentale farlo veicolare. Tra l'altro abbiamo un progetto anche per far sì che il mondo del ricettivo, sia alberghiero che extra alberghiero, metta anche le camere, cioè la commercializzazione delle camere. Quindi basta booking.com, approfittiamo di questo momento, Booking è in difficoltà con la crisi, approfittiamo di questo momento, ci inseriamo noi, me lo chiedono gli albergatori, noi abbiamo già il DMS che è Destination Management System Veneto già pronto, basta solo che mi date le camere da caricare. Ecco, questa immagine per esempio, questa è il delta del Po, cioè uno vede questa immagine qua, ovviamente abbiamo altre fotografie ancora più belle, questi sono esempi. Rendono anche male. Sì, qua rendono anche male, voi da casa non le vedete, ma appunto ve le metteremo a disposizione. Però questa per esempio con i fenicotteri, cioè sembra di essere in Africa e uno non sa che viene in Veneto e trova situazioni di questo tipo, no? E quindi noi dobbiamo comunicare anche, come chiedeva il Presidente, a livello emozionale. Ecco, questa per esempio è Bibbione con i casoni, adesso io non voglio citare le località perché ripeto ci saranno tutte. Ecco, anche questa è una spiaggia questa è Cavallino in particolare, ma per dire che non è solo la spiaggia con gli ombrelloni, abbiamo la spiaggia con gli ombrelloni, quest'anno distanziati anche per la sicurezza, ma abbiamo anche delle spiagge belle, naturali, quasi incontaminate, no? E sono stupende. Qua abbiamo le montagne, ecco, per esempio le 3 cime di Lavaredo e via. Vabbè, basta con le foto, che le foto ce ne saranno a iosa. Velocemente, piano del marketing, 2 milioni e 3. 3 canali, canale tradizionale, quindi piano stampa nazionale, piano stampa internazionale. Il Presidente mi ha chiesto di fare sia una parte domestica che una parte internazionale, quindi TV locali, giornali locali, video. Ovviamente c'è il tradizionale, cioè le fiere e gli eventi internazionali, le terremo. Io e il Presidente abbiamo l'idea che le fiere nel tempo stanno perdendo un po' forza, però gli operatori ce le chiedono, li fanno il B2B, quindi le teniamo. Quindi campagna tradizionale che va fatta, ma poi ci agganciamo la campagna digitale, 350.000 euro, e sono tanti sui social network, Facebook, Instagram, immagini video, YouTube. E poi l'ultima parte, quella innovativa che vi dicevo che nessuna regione ha mai fatto, che è l'influencer marketing.
Qui adesso ve lo vado ad illustrare velocemente. Vedete questa piramide. Al top della piramide in cima ci sono i followers, diciamo, gli influencer che hanno maggiori followers, quindi da 250.000 in su, ma anche gente che ha milioni di followers, cioè di gente che segue questi influencer, che sono quelli che influenzano le persone nei social per fare delle vacanze. A questi gli facciamo vivere delle esperienze sul territorio, anche di 2 o 3 giorni. Poi a metà abbiamo il middle influencer, che sono gli influencer magari un po' più piccoli, cioè che hanno meno follower, meno gente che li segue, però sono fortemente targetizzati, cioè gente per esempio specializzata sul food, sul fitness, sul bike, sull'arte, sulla vela, sugli sport, su tutto quello che volete. E questi però hanno la caratteristica che quando scrivono una roba i followers la fanno, cioè quindi proprio sono fidelizzati, quindi sono importanti. Alla fine la base della piramide, gli utenti che ovviamente sono quelli che parteciperanno in rete anche a dei concorsi che creeremo per renderli, diciamo, partecipi anche di tutta l'attività che la regione fa, ovviamente utenti che partecipano in rete. Velocemente dicevo che è il più grande piano di storytelling internazionale. Gli influencer che abbiamo selezionato non è che li abbiamo selezionati a caso, alcuni li abbiamo già, altri arriveranno, perché questo è un piano dinamico, non è statico. Quindi se il territorio mi suggerisce degli influencer, cioè che ne so, i consorzi di promozione, le reti di impresa, noi siamo aperti a rappresentarli, però l'importante è che siano influencer selezionati, cioè gente diciamo che abbiamo analizzato i dati di performance che fanno, perché sennò c'è anche quello che si spende come influencer, il presidente dopo magari non è che sia tanto bravo, che ce ne sono, perché sì, potrei farvelo, però qualcuno non so, per esempio c'è la sorella di Chiara Ferragni, ce ne sono più di qualcuno, però in questo momento preferirei, li abbiamo già contattati, qualcuno ci ha già detto di sì, qualcuno ci ha detto che vuole vedere il percorso. E quindi, siccome, ripeto, questo è dinamico, può essere che li cambiamo anche in base a quello che viene su dal territorio. Comunque sono influencer selezionati. Raggiungeremo tutti i target, come dicevo, quindi target personalizzati, quindi alcuni influencer sono quelli che appunto sono bravi su alcune materie che vogliamo spingere. Ecco, il percorso, qua vedete 5 percorsi. Allora, arte e cultura, food and wine, cioè enogastronomia, Summer Friends, che sarebbero in sostanza il mondo dell'intrattenimento, divertimento estivo, Relax e Active, che sarebbe in sostanza gli sports, le attività, insomma, dinamiche. Questi qua non è che ce li siamo inventati noi, questo è il modo di comunicare dei social, cioè i social usano questi 5 percorsi per comunicare. Poi, ripeto, anche questo è dinamico, possono essere cambiati, rappresentano tutti i territori, perché guardate che queste attività qua, fortunatamente in Veneto, le possiamo fare ovunque, possiamo fare in montagna, al mare, al lago di Garda, sulle colline, sul delta del Po, città d'arte, borghi, potremmo fare arte, cultura, food and wine, ovunque, anche lo sport estremo possiamo fare, parapendio per esempio. Bene, giriamo pagina e la realizzazione del piano, cosa fa la regione? La regione mette a disposizione dei percorsi sul territorio, ovviamente. Guardate che queste cose qua le abbiamo già, noi abbiamo finanziato con i fondi PORFES, per esempio, 16 reti di impresa che hanno creato dei prodotti sul territorio, quindi li abbiamo già. L'importante è che il territorio, consorzi di promozione turistica, reti di impresa ci dicano: guarda, ci prendiamo questo influencer, lo portiamo sul territorio, gli facciamo vivere l'esperienza e poi lui cosa fa? Lui la racconta, fa i contenuti, crea contenuti, li scrive e li comunica sui social, quindi fa un'esperienza. Il giochino è poi dire a livello internazionale, turisti sia stranieri che italiani, venite a fare la stessa esperienza che l'influencer ha fatto sul territorio e che comunica. Questo è il gioco degli influencer. Le iniziative, come la facciamo sta roba qua? Vedete i 3 livelli? Per esempio, ecco, queste sono cose che fanno per esempio le aziende private, per quello vi dico che è molto simile a un'azienda e nessuna regione ha fatto un piano così pragmatico e operativo, quasi tutti fanno pubblicità generica. Questa l'ha voluta fortemente il Presidente e quindi è una cosa che abbiamo condiviso.
Per esempio rendere le esperienze replicabili da veneti e turisti, cioè per esempio creazione di mappe digitali, mappe vere e proprie, disegnate su carta, ma poi create digitalmente, messe in rete, e quindi poi il followers, quando vede il suo influencer che ha fatto un percorso, lo fa identico seguendo la mappa digitale. Ma non solo facendo questo, vivendo delle esperienze sul territorio, perché per esempio l'influencer passa in un bar, in un locale, in un ristorante, lascia per esempio dei caffè sospesi, lascia delle Polaroid sul territorio, quindi uno passa, va a prendersi la Polaroid dell'influencer. Questa può sembrare una stupidata, ma sono cose che le aziende fanno. Per esempio abbiamo citato la sorella della Ferragni, Chiara Ferragni fa esattamente questa cosa qua quando va in giro sul territorio, lascia queste Polaroid, questi caffè sospesi, e ovviamente abbiamo bisogno del coinvolgimento del territorio, cioè gli imprenditori, le reti di imprese, i consorzi devono fare la loro parte su questo. L'obiettivo ovviamente è raggiungere tutti i turisti a livello internazionale e anche italiano. Faremo una formazione, ho quasi finito Presidente, faremo una formazione importante con le ODG sul territorio, con i consorzi di promozione, con le reti di impresa, per spiegare questo piano che adesso sto spiegando a voi, anche a loro, perché è importantissima la collaborazione. Ovviamente io a livello informale ho già avuto l'ok da parte del territorio, però poi dobbiamo condividerlo insieme. Quindi diciamo, per la prima volta le attività del territorio verranno attivate in modo sinergico, facendo un piano a 360 gradi che va dalla parte tradizionale appunto a quella innovativa. Chiudo dicendo che questa è la parte della promozione, della comunicazione, però non faremo solo queste attività qua. Noi abbiamo dei fondi Power FESR importanti che col Presidente abbiamo deciso di gestire in una determinata maniera, quindi no fondo perduto, perché se avessimo preso questi fondi Portfest, quel poco che c'era rimasto, per fare il fondo perduto, avremmo dato magari 1.000 euro a testa a tutti quanti, che per carità uno non ci sputa sopra, però con 1.000 euro non è che salvi un'attività. Ecco. Allora, invece che spendere 1.000 euro così, usiamo questi milioni, che sono anche parecchi a disposizione che abbiamo, per fare dei bandi. Per esempio io farò dei bandi a favore delle reti di impresa, dei consorzi di promozione, delle ATI. Guardate, stamattina per esempio mi ha chiamato una di un'agenzia di viaggi, che sono le più colpite, e mi ha detto: guarda, io la rete di impresa, siccome io sono un'agenzia che fa sì outgoing ma faccio anche incoming, mi voglio creare. Gli ho detto: guarda, benissimo, partecipi al bando, crei un prodotto, te lo finanziamo, posso arrivare a finanziare anche al 70-80% con fondi europei. Quindi io non ho solo i 2 milioni e 3 della comunicazione, ma poi aiutiamo, questi sono soldi alle imprese che fanno, però no il fondo perduto. Il Presidente ha ragione, non l'ha voluto il fondo perduto, perché noi non siamo la regione che regala soldi così senza poi non attivare niente sul territorio. Poi faremo anche lo scorrimento del bando pianura. Vi ricordate che c'erano tanti hotel e attività ricettive che avevano rinnovato le proprie strutture, erano rimasti fuori dall'ultimo bando. Avevo messo 6 milioni, sono arrivate domande per 12. Faremo un po' di scorrimento della graduatoria, ovviamente per i progetti più importanti. Faremo un bando per l'innovazione, per esempio anche per tutti coloro che hanno sostenuto spese Covid, per il Covid-19, per la digitalizzazione, per app innovative, quindi anche qua investimenti per imprese che fanno qualcosa di interessante in linea con il nostro piano. Ecco, la cosa più importante che volevo dirvi è che sul bando, quello a favore delle reti di impresa e dei consorzi, io darò sì soldi al 70-80%, ma a chi segue questo piano qua, cioè la comunicazione del Veneto deve uscire tutta col The Land of Venice. Basta comunicazione che ogni consorzio di promozione fa la sua per conto proprio, uno mi mette un brand, l'altro me ne mette un altro. Allora, i territori avranno la loro specificità, comunicheranno da una parte la costa, da una parte il lago di Garda, da una parte la montagna, però il The Land of Venice e poi un domani questa V bella che riassume tutto il Veneto ci permetterà da un lato di collegarla a Venezia, dall'altra di spendere, che ne so, il Garda piuttosto che la montagna o il delta del Po. Sapete che le imprese turistiche possono prendere soldi anche sul piano del mio collega Marcato, per quanto riguarda per esempio il piano di garanzie sul portafoglio, quindi quelli che hanno necessità di aver soldi da investire in liquidità. Lui finanzia non solo artigianato e commercio ma anche le imprese turistiche.
Con la collega Donazzama, questo lo spiegherà lei perché è roba sua, sull'FSE daremo anche aiuti alle aziende che assumono personale e quindi riusciremo a togliergli gran parte del costo, diciamo, del personale. Però questo non lo dico io perché non è mia competenza, però insomma gli assessorati lavorano in sinergia tra loro, siamo una squadra, non è che ognuno va per conto proprio. Basta, io ho chiuso ringraziando sia il Presidente per l'opportunità, per averci messo il naso, per aver fatto di tutto, ma lui su queste robe qua ha esperienza, è giusto che ci metta il fiato sul collo, e poi la mia direzione, tutti quelli che ci hanno aiutato a fare questo piano, e insomma il mio ufficio e tutti coloro che hanno lavorato. Grazie. Allora, ci sono già delle domande per cui si sono prenotati i colleghi. Emiliano taglia il traguardo per primo, Vanzan, Tarisi, Bonet e quant'altri. Assessore, buongiorno. Mi aiuta a capire invece il finanziamento, diciamo, per il target più alto, perché buona parte ho capito che è puntato verso i giovani, è un piano dinamico, e volevo capire invece quell'altro tipo di fascia, perché lei mi ha parlato di stampa nazionale e internazionale. Ho tremato perché si è corretto sulle televisioni. No, sì, no, c'è tutto qua. Ci siamo anche noi, tutto, bene? Assolutamente sì, tranquilli. Finanziamenti, insomma, per questa fascia alta. Guardi, qui abbiamo già 900.000 euro del piano già attivato, tra l'altro alcuni spazi li abbiamo già anche acquisiti, ne acquisiremo altri. Tra l'altro guardate che noi abbiamo una legge regionale che ci obbliga purtroppo a seguire alcuni parametri. Adesso se non vado errato, bravo, scusa, legge statale, cos'è? Il 50% carta stampata, 35% televisione e poi il resto è social. Vabbè, insomma, comunque ci sono delle percentuali che dobbiamo rispettare. Comunque il canale tradizionale non è che lo tralasciamo, anche perché è importantissimo, voglio dire. Cioè non è che questa è una campagna solo social, questa è una campagna tradizionale social, in più l'aspetto fortemente innovativo che nessuno ha fatto è la parte influencer. Quella non la trovate su una comunicazione pubblica, la trovate su una comunicazione di un'azienda privata internazionale. Proprio su questo punto avevamo già parlato in precedenza con il Presidente. Ci saranno anche dei nomi internazionali? Sì. Si parlava di grossi nomi, così come sogno, proprio per attirare magari dall'America o da altri paesi che attualmente sappiamo come sono le situazioni, però... Quindi c'è qualche nome internazionale grosso? Sì, allora non confondiamo gli influencer con i testimonial. Esatto. Gli influencer sono quelli che appunto lavorano in rete e hanno le caratteristiche che vi ho detto. Il testimonial è il grande personaggio famoso, che ne so, riuscire a portare Tom Cruise, visto che voleva girare il film a Venezia. Però stiamo lavorando, io ho dei contatti qua, lo anticipo, ma prendiamolo anche con le pinze perché non è facile portare queste persone, non solo per una questione di costi, ma in realtà noi vorremmo portare anche qualcuno, ne parlavamo l'altro giorno col Presidente, che magari è affezionato alla nostra regione, magari un attore, una persona che diciamo ce lo fa anche tra virgolette come piacere, poi magari verrà pagato lo stesso, ma magari non ci chiede l'ira di Dio. Non so, per esempio parlavo con un regista l'altro giorno che gli ho già chiesto informazioni in questo, mi dice che magari è più semplice raggiungere uno tipo Jude Law o Malkovich, visto che ha già girato anche The New Pope, The Young Pope, e magari lo agganciamo questo più avanti, perché adesso non si muovono, perché il tema del Covid in alcune nazioni, pensiamo all'America, è forte, quindi questi non si stanno muovendo adesso, non stanno lavorando, non stanno girando. Però a settembre-ottobre, mostra del cinema, è possibile magari pensare di riuscire ad agganciare qualcuno e fargli fare magari un'esperienza. Allora, se io prendo Jude Law, non gliene frega niente andare nell'hotel a 5 stelle, perché tanto ha i soldi per andarci da solo. Però magari riuscire a fargli vivere un'esperienza in Veneto, facendo una cosa che non avrebbe mai pensato di fare da noi, può essere simpatica, innovativa, e può essere che ci dica di sì. Se ce la fa gratis, meglio. Se bisogna pagarla, Beh, non fatemi fare gli esempi, io li ho gli esempi in testa, ma se cito dove portarli dopo si arrabbiano tutti gli altri. Penso per esempio, ho una località in mente in montagna, per esempio, che è stratosferica, che quando uno va a vivere un'esperienza del genere non la vive in nessuna parte del mondo, visto che abbiamo le montagne più belle del mondo. Però non stai a fare dire il nome, perché dopo si arrabbia che altri. Chiudo, se posso, con una nota invece un po' sospettosa, forse sarà il mio lato oscuro. Gli influencer, sì, ce l'ho. A volte sono sospettoso, perché non dimentico che siamo in Italia. Assessore, gli influencer...
Scusi, mi dica. Gli influencer, dicevo influencer perché qui in Veneto ce n'è uno molto famoso, il canale Influencer, sponsorizzavo. Senta, gli influencer saranno accompagnati, monitorati perché temo il tema regalie, vieni da me, fai il percorso di qui piuttosto che di là, ecco il mio lato oscuro sospettoso. Grazie. Assolutamente, noi lo faremo, ripeto, siamo già organizzati sul territorio. Per esempio le reti di impresa, i club di prodotto, queste sono aziende che noi abbiamo già finanziato con il PORFESR, quindi fanno già parte tra l'altro anche dell'attività che la Regione ha fatto, no? E le reti di impresa cosa sono? Più imprese che si mettono insieme, ma non solo del mondo recettivo. Faccio un esempio stupido ma è il più semplice, ciclobike, no? Esperienza, allora lì hai 3 strutture ricettive che ti accolgono, però poi hai l'agenzia di viaggi che gestisce il giro, hai il trasporto pubblico privato, hai il meccanico che aggiusta le biciclette, hai quello che affitta le biciclette oppure che affitta i prodotti da utilizzare, insomma queste cose qua come ce le abbiamo sul bike, per esempio mi dicono che sono pronti a farne uno sulla vela sulla costa veneta, anche di un certo valore, e quindi insomma ovviamente noi li prendiamo in accordo con il territorio, consorzi di promozione o reti di impresa già costituite, gli facciamo fare l'esperienza, li seguiamo. Gran parte di questi vengono gratis, basta che gli fai fare una cosa di un certo tipo, perché se gli fai fare un'esperienza banale non vengono gratis e ti chiedono i soldi. Col Presidente dicevamo che se comunque ci avanza qualche soldino, magari me ne mettono degli altri, non so, potremo anche prendere influencer ancora più forti e potenti e magari anche pagarli, cioè, perché no? Grazie Assessore. Grazie. Manzan, Parisi, Bonet. Assessore, buongiorno. Volevo 3 domande veloci. Dove prendete i 2,3 milioni? Cioè da quale capitolo dove attingete questi fondi? 1, 2, quando inizia la campagna? 3, si era parlato alcuni giorni fa di una campagna di comunicazione, di promozione di tutto l'Alto Adriatico. Se questa cosa che lei sta presentando è solo per il Veneto, ovviamente sì, perché c'è la V di Veneto, ma che fine ha fatto quello di cui ci avevate accennato, cioè delle spiagge dell'Alto Adriatico? Allora, sono 2 cose diverse. Questa è la campagna del Veneto. Quella dell'Alto Adriatico è un'idea dei 3 presidenti che hanno deciso di comunicare il mondo della costa, perché noi abbiamo la spiaggia, diciamo, Friuli, Venezia Giulia, Veneto ed Emilia Romagna, che è similare, cioè stiamo parlando di sabbia dorata, ombrelloni, quindi c'è una tipologia abbastanza anche similare. Si farà una campagna, lo posso annunciare? Dire? Sì, no. Perché dopo mi sa il dubbio. È una cosa diversa, dico solo questo. Una è una campagna legata al Veneto, l'altra tra poco i 3 presidenti la comunicheranno. Non c'entra con questa e non è in contrasto con questa, perché ci saranno le 3 regioni. No, giustamente perché se no la devono lanciare. Soldi e tempi. Soldi, vabbè, li abbiamo presi dal bilancio della promozione nostra, li abbiamo presi dai risparmi per esempio delle fiere di quest'anno. Quest'anno noi non abbiamo fatto le fiere e quindi fortunatamente siamo riusciti a girare anche quei soldi là, e tendenzialmente viene da queste, qua c'è anche il mio dirigente Claudio, mi pare che venga tendenzialmente da qua. Fondi regionali qualcosa siamo riusciti a recuperare, il vicepresidente Forcolini mi ha messo a bilancio, quindi grattando un po' qua, un po' là, più la grande sicuramente diciamo risorsa delle fiere mancate ci ha messo a disposizione parecchia roba. Tempi, noi alcuni spazi li abbiamo già acquisiti, quindi penso che nel giro, qua c'è il direttore, gli sto sul fiato sempre, ma penso nel giro di una settimana di poter cominciare. I social subito, ma i canali, diciamo, stampa, video nazionale, alcuni li abbiamo già prenotati, quindi possiamo partire subito. Soprattutto i locali sono già prenotati. Vorremmo fare però anche qualcosa di nazionale su qualche canale importante nazionale, e l'estero. Anche la campagna estera, alcuni spazi sono già stati prenotati. Quindi penso, noi aspettavamo di lanciarla adesso, perché ovviamente quelli prenotati stanno aspettando che gli diamo il prodotto che era cambiato rispetto alla vecchia campagna che eravamo prima, quindi noi li abbiamo fermati, gli metti fermi che ti do la nuova comunicazione. E il bollino rosso sulla sicurezza
Poi lo spiegherete meglio oppure è perché è una buona sanità, perché ne sono venuti fuori dei... Beh, è per comunicare, esatto. Già a livello internazionale ci riconoscono questo. L'altro giorno c'era un articolo sul Kleine Zeitung che faceva i complimenti al Presidente, e in Austria e Germania sanno che la regione è sicura, tant'è vero che il popolo tedesco e austriaco vuole venire. Il problema era più qualche politico loro locale che cercava, se vi ricordate quando si parlava del corridoio Croazia, queste robe qua, erano loro che li volevano spostare in Croazia o meglio in Grecia perché hanno la proprietà degli aeroporti, ma la gente sta scrivendo ai nostri albergatori dicendo vogliamo venire là perché è gente affezionata e lo sanno, quindi il bollino serve anche per dire tranquilli. Tra l'altro noi abbiamo anche dei protocolli di sicurezza attivati e ci sono già degli hotel che stanno facendo anche delle procedure certificate anche con la Germania per esempio, quindi non è detto, ma questo ne discuterò anche al Presidente perché onestamente non le ho parlato, che si possano domani anche esplodere meglio sto tema della sicurezza. Importante è comunicare regione sicura. Ovvio che non potevo fare una campagna con scritto Regione Veneto Covid free perché rischiavamo di darci la zappa sui piedi. Teniamo conto che questa è una campagna che non è solo per l'emergenza. Questa cosa della V di Veneto varrà per il futuro, cioè io spero che qualcuno domani non la cambi perché secondo me può essere un'idea vincente, soprattutto l'idea del segno, no? Un domani avere solo la V che mi raggruppa tutto il territorio è fortemente innovativo. Non chiedo più, ma chi è l'autore di questa campagna? Cioè chi è che si è inventato la V? Beh, innanzitutto abbiamo il Presidente che ha sempre detto The Land of Venice, l'ha sempre detto. Lui ha sempre detto comunichiamo territorio Venezia come attrattore universale e poi diciamo che nell'entroterra di Venezia c'è di tutto e di più. Poi abbiamo un'agenzia milanese che ha vinto anche l'appalto, ce ne sarà anche un'altra che è in fase di aggiudicazione e poi abbiamo tutta la direzione mia interna, c'è tanto lavoro anche interno, quindi un mix tra idee del Presidente, mie direzione e agenzia esterna. Che si chiama? Moving, l'agenzia di Milano che ha vinto, però poi siamo in aggiudicazione anche con, e dopo abbiamo collaborazione anche di altri perché una campagna di questo tipo, soprattutto da parte degli influencer, va esplosa anche con gente specifica, quindi sono più persone che lavorano su questo tema. Parisi se ha finito Alda. Assessore, buongiorno. Nella sua proposta di coinvolgere in questo pacchetto, chiamiamolo così, Veneto, anche gli albergatori, avete coinvolto in tal senso o pensate di coinvolgere anche il sistema aeroportuale Veneto? E poi un'altra domanda successiva che si riaggancia a quella. In questo contesto, quello del sistema aeroportuale, abbiamo già posto questa domanda al Presidente nei giorni scorsi. Mercoledì scorso c'è stato un incontro SAVE-sindacati per quanto attiene al futuro immediato dell'aeroporto di Treviso-Canova, che dovrebbe riaprire a ottobre. Sì. Ci sono novità considerate le preoccupazioni degli aeroportuali per i prossimi mesi, da qui ai prossimi mesi? Potrebbe riaprire prima laddove dovesse arrivare, come auspichiamo, il turista? Sì, grazie a lei per la domanda. L'aeroporto Canova è fondamentale, tutti gli aeroporti sistema nostro, Venezia, Treviso, Verona. Canova è importante per il territorio trevigiano, infatti ne vediamo adesso purtroppo le conseguenze da quando è chiuso. La riapertura è prevista per ottobre. Con SAVE, quindi Marchi, siamo in costante collegamento sia noi che il sindaco di Treviso. È previsto un piano da 53 milioni di euro di interventi e assolutamente abbiamo da parte di SAVE l'idea che l'aeroporto riaprirà, quindi non è vero quello che si sente dire in giro che c'è il rischio della chiusura, perché ovvio se non ci sono i turisti è ovvio che aprirà a ottobre, ma se cominceranno ad arrivare i turisti c'è la disponibilità da parte di SAVE di aprire prima, cioè, è ovvio che questi non aprono l'aeroporto se non ci sono le linee aeree che arrivano, questo è logico. Ad oggi abbiamo collegata Venezia con Amsterdam, KLM e Air France Parigi, no? Che sono importanti perché poi quelli sono due aeroporti che fanno scalo internazionale, però ovviamente noi abbiamo bisogno anche dei piccoli aeroporti, diciamo, dove c'è il low cost per esempio,
però abbiamo la disponibilità nel momento in cui c'è movimentazione di turisti ad aprire prima. Su questo siamo già allineati. È stato dato un tempo di massima dall'incontro, è emerso anche questo? Sì, ne hanno parlato e quindi ovviamente la nostra preoccupazione anche per noi è per gli addetti ai lavori, cioè c'è gente che ci lavora oltre a tutto l'aspetto turistico. Ripeto, mi parlano di ottobre, però c'è disponibilità di aprire prima se c'è movimentazione, quindi sta anche a noi fare una promozione il più internazionale possibile. Ovvio che noi adesso faremo una promozione che colpisce il mercato domestico e i paesi di prossimità, quindi Austria, Germania, lingua tedesca per noi è fondamentale, cioè su 70 milioni di turisti, noi 50 sono stranieri, di questi 50 2/3 sono lingua tedesca, quindi prima colpiamo questi che tra l'altro arrivano in macchina. Poi ovviamente Venezia per esempio vive di americani, australiani, inglesi, insomma l'Ester, Far East, insomma, ecco, quindi arriveremo anche lì, però fare una campagna adesso in America con la situazione che c'è, lì sì rischiamo di buttare via i soldi, quindi intanto concentriamoci là e poi apriremo man mano che aprono i voli. Le compagnie aeree, per esempio alcune non vi faccio i nomi, ma mi hanno già contattato per fare per esempio una campagna insieme a loro, cioè loro mettono magari dei voli a basso costo e noi facciamo la campagna di promozione, facciamo un ticket assieme. Noi siamo aperti e disponibili a fare anche questo. Bone. Sì, allora, qualche domanda rapidissima. Soldi. Abbiamo parlato del piano di comunicazione, volevo capire quante risorse vengono messe sul bando, quello di cui parlavi all'inizio, cioè fondi POR-FESR quello per le reti di imprese, esatto. Quanti soldi metterai nello scorrimento del bando per il rinnovo delle strutture, innovazione digitale, se mi dai qualche cifra? Allora guarda, noi in tutto abbiamo quasi 15 milioni di euro che però verranno suddivisi ovviamente in base alle esigenze. Per esempio mi dicevano che sullo scorrimento del bando, se noi riusciamo a mettere altri 3 milioni e 8, diciamo che riusciamo a dare finanziamento a molte strutture alberghiere che hanno fatto gli investimenti, perché alcuni li hanno già fatti e aspettavano, diciamo, di entrare in graduatoria. Alcuni si sono fermati per il Covid, quindi io là avrei 7 milioni di richieste, però non tutte, diciamo, hanno un valore, una qualità del progetto proposto da finanziare e non tutti sono partiti, quindi adesso dovremo capire quanti sono ancora in piedi. Ok, poi due domande invece di prospettiva, di tendenza. La prima domanda è se quest'anno ti aspetti più un turismo interno che non esterno. Hai detto prima giustamente che 50 milioni arrivano dall'estero, però mi pare di capire che la tendenza quest'anno è di rimanere in casa. Tu su questo che scenario vedi? E la seconda domanda che è legata a questo è il tema delle fabbriche aperte in agosto, cioè in questo momento molti imprenditori vorrebbero tenere aperte le fabbriche in agosto, È chiaro che questa cosa impedisce ai dipendenti di andare in vacanza, quindi come si incastra questa cosa? Allora guarda, dalle indagini che abbiamo fatto noi, che ci sono servite anche per la campagna social, quest'anno avremo circa l'80% dei veneti che dichiara di fare vacanze in Veneto. E questo è sicuramente importante, innovativo, non abbiamo mai avuto un dato di questo tipo qua, anzi tendenzialmente i veneti magari se ne andavano da altre parti, tranne quelli che avevano le seconde case, però è anche vero che noi non possiamo pensare di fare una vacanza, cioè scusate, di fare una campagna promozionale solo per i veneti, perché i veneti da soli non mi coprono 70 milioni di presenze che eravamo abituati ad avere, cioè su 70 milioni 50 siete stranieri, quindi bene il dato che i veneti quest'anno facciano quasi tutte le vacanze qua, però dovremo colpire anche gli altri. È vero che ci sono delle persone che non potranno fare per problemi economici o perché dovranno lavorare, però guardate che ci sono anche delle categorie che hanno voglia di andare in vacanza, perché ci sono categorie che durante il Covid hanno lavorato, cioè pensate a tutto il mondo dei supermercati per esempio, c'è qualcuno che si è già messo a fare degli accordi, tra l'altro noi abbiamo fatto anche da Trade Union da questo punto di vista delle catene. Come? Anche i giornalisti? Sì, anche i giornalisti. No, ma è vero, guardate, c'è gente che ha fatto straordinari, medici.
Vabbè, dai. Per fortuna non sono più. Vabbè, io pagherà di più e che aveva più scheda spenta, dai, mettiamola così, i ristoranti e hotel e bar. Però ti rimaneva libero. No, però ci sono delle catene, dicevo, guarda, ci sono alcune catene di supermercati, per esempio, che stanno facendo accordi anche con le categorie per fare dei pacchetti e di promuoverli, e lì abbiamo tanta gente che ha voglia di andare in vacanza, medici, infermieri, poi non dimentichiamoci i pensionati, che ce ne sono alcuni che sono in difficoltà, ma ce ne sono anche alcuni che hanno capacità di spesa. Ricordiamoci anche qualcuno che magari porta i nonni, che portano, visto che i genitori magari devono andare in fabbrica a lavorare, c'è anche qualche nonno che magari è ancora abbastanza giovane, o se non è giovane è in gamba, che si porta magari il nipotino in vacanza, che una settimana o 15 giorni li fa. Tant'è vero che noi abbiamo spinto come regione sul bonus vacanza, poi il governo l'ha applicato malissimo, perché noi avevamo chiesto 1.000 euro di bonus e detrarlo dalle tasse. Questi qua che ha fatto un sistema che al 90% voucher che ti sconta l'albergatore, al 10% in dichiarazione di redditi, cioè che ha fatto un casino, ma non vabbè. Comunque c'è anche il bonus vacanza che magari qualcosa potrà aiutare. Un'ultima domanda leggera sul tema dei testimonial. Avete pensato magari anche a una campagna con i Veneti famosi? Cioè penso per esempio a Pellegrini, questi personaggi qui che hanno grande... Alcuni nomi non li dico, ma ci sta lavorando il Presidente. Fa parte della campagna sull'Alto Adriatico, quindi? Ci pensa il press. Ok, grazie. E Antonella Prigioni. Buongiorno, che peso ha nella campagna promozionale l'elemento novità turistico del Veneto, cioè le colline patrimonio UNESCO? Le colline, ricordo che noi abbiamo 8 siti UNESCO, le colline sono fondamentali anche per promuovere il tema dell'entroterra, tutto il tema dell'enogastronomia. Ricordo, non perché sono trevigiano io e anche il Presidente, che però negli ultimi 5 anni provincia di Treviso e provincia di Vicenza e la parte di Verona legata al mondo dell'enogastronomia, quindi Valpolicella, Soave, sono cresciute in doppia cifra. Cioè noi in termini assoluti avevamo meno turisti degli altri, perché non possiamo paragonare ad oggi le colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene, di OCG, ricordiamolo, o della Valpolicella a Venezia, al Lago di Garda, a Verona o alle Dolomiti. Però crescevano in doppia cifra percentuale rispetto al resto dei territori che crescevano del 3-4%. Quindi è fondamentale. Ovvio che sono in difficoltà anche loro adesso, come tutti, sono in difficoltà anche per il tema dell'aeroporto chiuso, in particolare le colline, perché tanti, soprattutto gli inglesi, venivano giù, sbarcavano al Canova, facevano un passaggio in città di Treviso che negli ultimi 2 anni ha fatto 20% di crescita, una roba stratosferica, e poi da lì si collegavano alle colline, quindi collegamento verticale tra colline del Prosecco, città di Treviso e poi Venezia. Le colline, tra l'altro, siamo in mezzo a altri 2 siti UNESCO che sono le Dolomiti sopra e Venezia sotto, quindi sta roba qua va sfruttata al 1000%. La collega del Nuovo Terraneo, Emilio Andrioli del TGR20. Buongiorno Assessore, mi scusi, lei prima ha fatto un veloce passaggio sui portali, ha detto approfittiamo un attimo della difficoltà e ci si può iscrivere, cioè chi ha una struttura extrasberghiera o alberghiera eccetera può iscriversi direttamente sul portale, immagino, del Veneto. Sì. Ecco, però il problema di Booking.com è quello che il pagamento viene anticipato come Airbnb eccetera, e Booking ovviamente si tiene una bella fetta di questo 18% anche e anche di più su certe piccole strutture. Ecco, per cui da questo punto di vista come pensate di regolare? Cioè sarà gratuito o ci sarà un pagamento anche per questa? Sì. Poi volevo fare... Sì, vai velocemente. Allora, intanto noi abbiamo già alcuni territori che sono entrati, penso per esempio a Rabba, a Caorle, però noi non l'abbiamo lanciato fino ad ora perché non volevamo lanciarlo a macchia di leopardo, cioè vogliamo raccogliere prima tutto il sistema. Ora si è mosso anche il mondo alberghiero, che all'inizio era un po' scettico su sta cosa qua, perché diceva ma facciamo concorrenza a Booking. No, non si tratta di una concorrenza a Booking, perché è ovvio che Booking è un canale commerciale fondamentale e tra l'altro spende milioni di euro, forse centinaia di milioni di euro in comunicazione. Il nostro è alternativo, vuole fare un'altra roba, vuole mettere insieme tutti gli albergatori e quantomeno presentarsi unito anche nei confronti di Booking.
Allora, la vendiamo noi direttamente, non chiediamo percentuale ad oggi, però siamo già d'accordo che nei prossimi anni, se prende piede, potremo chiedere una piccola percentuale, tipo un 2-3%, però lo reinvestiamo nella comunicazione. Cioè quello che la regione prende non lo prende per metterselo in tasca, ma lo investe sul territorio sotto forma di promozione. Ecco che l'albergatore è contento di lasciarti un 2, un 3, un 4%, lo condividiamo col territorio, non è un problema, però poi lo reinvestiamo in promozione, che posso dirvi è quello che dovrebbero fare con la tassa di soggiorno i sindaci. Qualcuno la fa, qualcuno anche no, usa la tassa di soggiorno per fare altre cose. Qualcuno la fa e lo dico che poi se no si arrabbiano i sindaci, ma alcuni lo fanno, altri un po' meno. Bene, ecco, e questa è una bella iniziativa perché comunque gratuitamente in tutti i siti dei comuni di Venezia, per esempio, c'erano l'elenco delle attività extraalberghiere o alberghiere, comunque esisteva, ma questo diventa una forma anche di prenotazione? Assolutamente sì. Perfetto. Ecco, un'altra piccola domanda molto tecnica su una cosa specifica. E nella categoria Wood and Wine, cioè nella ristorazione, noi sappiamo che esiste un circuito di home restaurant, soprattutto sono famose queste cesarine che prendono, diciamo che sono soprattutto emiliane. È stato pensato qualcosa, perché in questo momento di difficoltà ovviamente e di perdita di posti di lavoro, anche quella di promuovere l'home restaurant, che finora è rimasto sempre una cosa un po' sospesa anche dal punto di vista legislativo soprattutto. Promuovere questo è una forma di attività, diciamo, domestica che potrebbe aiutare moltissimo, oltre a promuovere la vera cucina veneta. Sì, per carità, l'home restaurant è importante, anche se noi pensiamo a promuovere molto di più il territorio su ristorazione, bar e quant'altro, che sono posti di lavoro. Cioè i ristoranti quando girano significa assumere personale e quindi movimentare anche una serie di indotto che è molto molto importante, però non lo escludiamo, fa parte, anche quello per esempio può far parte di una rete di impresa, cioè sono club di prodotto. Quando crei un prodotto, noi non siamo una regione che ha solo destinazioni, ma anche prodotti turistici e qualsiasi cosa, quindi l'enogastronomia ci sta anche l'home restaurant. Dopo per esempio una cosa che non ho detto, quando ho parlato dell'enogastronomia, noi abbiamo le strade dei prodotti, dei vini e dei prodotti tipici per esempio. Ecco, le strade ci sono già sul territorio, sono già codificate, hanno dei percorsi, e non mi riferisco solo a quelle del Prosecco, ma ce ne sono tante altre, e queste per esempio possono essere strade che entrano nel famoso bando che mi chiedevi tu prima e vengono finanziate per promuovere anche a livello internazionale il percorso sul territorio. Grazie. Adrioli. Se il Veneto è al top, avendo dalla sua 70 milioni di presenze, e anche le altre regioni turistiche d'Italia si daranno da fare, certo, per tenere a sé la propria clientela. Giusto. Come risolvete il problema della competizione e della concorrenza, visto che il bacino sarà molto più? E legato a questo, avete già delle proiezioni, dei numeri che vi dicono, alla luce del fatto che le frontiere ancora non sono aperte, che molti fanno i conti anche con la paura di viaggiare? Mm-hmm. Ma guardi, noi ad oggi abbiamo il 50% delle strutture aperte, il che è già buono comunque. Le prenotazioni stanno arrivando, siamo in difficoltà perché è inutile negarlo, sarebbe stupido non dirlo, però è anche vero che cominciano a fioccare ad arrivare. Del resto, guardate, fino all'altro giorno non si sapeva se le frontiere erano aperte, è difficile pensare che la gente prenoti, e lo scrivevano i turisti, gli albergatori, cioè i turisti scrivevano agli albergatori dicendo: ma quando aprite? L'Austria ha comunicato l'altro giorno, anche su pressione nostra del Veneto, da questo punto di vista anche il Presidente si è mosso, ci hanno aiutato anche la stampa internazionale, perché per esempio nei confronti dell'Austria in particolare ho visto dei giornali tipo il Kleine Zeitung che spingeva fortemente, ecco, quindi ovviamente oggi siamo un po' in difficoltà, però le prenotazioni cominciano ad arrivare, quindi noi siamo abbastanza fiduciosi da questo punto di vista. Poi mi aveva chiesto un'altra cosa, però non la ricordo più. Ah sì, guardi, la concorrenza, io ho visto molte regioni che fanno tutta la campagna interna perché
si sono fatti dare anche i soldi, cioè vogliono fare anche un piano con l'Enit per la promozione interna. Io dico, promozione interna va bene, però ripeto, ricordiamoci che questa regione su 70 milioni ne fa 50 milioni di stranieri, quindi noi va bene portarci a casa i domestici, che non sono solo i veneti ovviamente, però io sto lavorando e continuerò a lavorare per fare una campagna sui paesi di prossimità, che non sono solo lingua tedesca, ma sono per esempio anche l'Europa dell'Est, che è un bacino fondamentale per noi, o l'Alta Germania, non solo la parte bassa, quindi la Baviera, insomma le altre aree del sud della Germania. Faremo anche noi la nostra campagna interna, però guardate, come diceva il Presidente prima, se tutti fanno pubblicità, cioè se tutti fanno le immagini sulle televisioni, venite nelle Marche, nell'Emilia, qua là, con le... Cioè, alla fine rischia, come diceva prima il Presidente, di un bombardamento di cose identiche. Per quello che noi abbiamo voluto spingere molto sul tema degli influencer. Andiamo a prenderci un canale che gli altri non fanno. Nessuna regione sta facendo sta roba qua in Italia. Tutti stanno facendo promozione sicuramente sui canali nazionali, sui canali locali. Tra l'altro io alcune le ho viste, non è che mi sembrano fortemente innovative, sono abbastanza classiche, non voglio screditare le altre, però non è che mi piacciono particolarmente, quindi io penso che noi non dobbiamo andare dove vanno tutti, sia come canali sia come target di riferimento. A me i nostri albergatori, non solo, mi chiedono i paesi stranieri e mi chiedono magari di condividerli assieme, cosa che faremo con i consorzi di promozione turistica, con le reti di imprese, con le associazioni degli albergatori e quant'altro. Parisi, Manzan, poi passiamo al Presidente, perché vedo altre mani che... anche tu Albino vuoi sapere? Presidente. Allora dopo al Presidente passiamo dopo, tu Alda eri per il Presidente? Ah no, ok. Allora Parisi, Manzan, poi passiamo al Presidente. Assessore, una curiosità, sono previsti anche i percorsi dei tanti pellegrini che macinano a piedi chilometri o a cavallo, in bicicletta, anche i percorsi non soltanto della fede ma anche dell'enogastronomia, della natura e dell'arte? Assolutamente sì, noi abbiamo già dei percorsi attivati in Veneto, si chiama Claudio Acros Veneto, e quindi sono dei percorsi appunto legati ma non solo al mondo spirituale o religioso, perché ricordiamo che domani anche c'è la festa del santo, esatto. Mi veniva in mente anche in virtù di questo. Ecco, ricordiamo che Santiago de Compostela non è soltanto un percorso per religiosi o per gente che cerca spiritualità, è anche gente che vuole andare in mezzo alla natura, che vuole vivere un'esperienza o dimagrire, vuole vivere un'esperienza. Questi, tra l'altro, proprio su input del Presidente, noi stiamo lavorando anche, che non è facile, lo dico, però siamo in work in progress, cioè, adesso non ho già pronto che dopo non mi dite. Abbiamo il percorso di Sant'Antonio da Padova fino alla Sicilia, ecco, ci stiamo lavorando. Secondo me questo, una volta ultimato, non è semplice perché prevede anche mettere insieme tante regioni. Ci stiamo lavorando in conferenza delle regioni e in commissione turismo e anche con l'Enit insieme, però quando sarà fatto diventerà il percorso secondo me più bello anche del Santiago de Compostela, su quanti? 1200 km di percorso, perché la Sicilia più o meno dista questo da noi. Allora, poi passiamo al Presidente. Ci può spiegare meglio questa storia degli influencer? L'ha fatto un unico nome, la sorella di Chiara Ferragni. Vabbè, non sta per far nome, prendiamo Tizia. Allora, Maria non è confermata, tra la l'altro. famosissima influencer Maria viene contattata dalla regione per fare l'influencer del nostro D. Come funziona? La portate 3 giorni sulle colline del Prosecco a fare la vendemmia, a dormire nelle botti. Esatto. Questa fa... No, ci sono gli alberghi botti, a dormire nelle botti, a fare tutta questa roba. La signora Maria, famosissima influencer, fa le foto, posta, eccetera. Chi è che paga il pernottamento nelle botti, il ristorante, la spa? Paga la regione oppure pagano i singoli operatori che ospitano la famosissima influencer Maria? Entrambe le cose. Allora, innanzitutto vi ho detto che buona parte degli influencer vengono gratis, cioè gli facciamo fare l'esperienza ovviamente gratis, cioè l'esperienza non la pagano, però noi non paghiamo l'influencer, gli facciamo fare l'esperienza.
Questa esperienza la finanziamo in due modi. Allora c'è il territorio, qualcuno del territorio mi ha già detto: io non ho problemi, se tu mi mandi l'influencer che mi fa la pubblicità io lo ospito. Ho già anche degli hotel ma anche hotel famosi, non vi faccio nomi perché non è giusto, ma mi hanno già detto: guarda, io non ho problemi a ospitarlo qui da me e fargli fare l'esperienza. Per esempio un albergo a Venezia mi ha detto: guarda, io te lo ospito qua 2 o 3 giorni e poi magari gli facciamo fare un'esperienza, che ne so, in barca a vela sulla costa. Ecco il tema active, per esempio, quindi coniugo la bellezza dell'albergo, stupendo, con Venezia la città, ed esperienza che non è solo il giro per Venezia o per arte e cultura, che sicuramente faranno, ma anche giro in vela a barca, in barca nella laguna, fuori dalla laguna, ecco, per fare un esempio. Poi vi ho detto che ci sono le reti di impresa. Le reti di impresa e i consorzi di promozione turistica io li finanzio col bando che farò, il bando che vi dicevo prima con i fondi POR-FESR. Io riuscirò a dare anche al 70-80% di costi. Ecco perché abbiamo detto prima col Presidente: inutile che diamo soldi a fondo perduto, briciole a tutti che non producono nulla, ma è meglio che invece li mettiamo su sta cosa qua e diciamo al territorio: creami il prodotto sul territorio, mi ospiti l'influencer e te lo paghi al 70% col contributo regionale, al 30% lo metti tu. Ma guarda, io potrei arrivare anche al 100% dal punto di vista amministrativo, ma non è giusto, perché quando regali le cose non hanno valore. È giusto che il territorio, sono imprenditori, mettano la loro parte, perché il ritorno poi ce l'hanno loro e a me va bene, perché il compito della regione è promuovere il territorio, e metteranno un quid anche loro, così gli faranno fare un'esperienza. L'importante è che facciano un'esperienza bella, indimenticabile, che non facciano il giretto classico, perché guardate che questi sono influencer, scrivono, cioè non è che sono comprati e che poi è importante che passi sto concetto. Se fanno una cosa bella scrivono bene, questi creano contenuti, raccontano la storia che poi i follower, cioè quelli che li seguono, devono replicare. Quindi è importante che venga fatta una roba fatta bene, magari poche ma fatte bene, e noi le selezioneremo queste qua, cioè non è che le facciamo fare a tutti quanti, perché queste cose qualcuno le sta già facendo, ma se non le fai con l'influencer giusto o se le fai fatte male rischia di essere un boomerang, quindi vanno gestite come si deve. Ringraziamo l'assessore e grazie. Passiamo al Presidente che ha altrettante domande, credo. Allora, chi si era prenotato? Albina è stato in assoluto il primo. No, t'avevo visto. Se io dovevo dire la parola di aspetta che vediamo chi vuole anche. Marta, Parisi, Bonet, la collega Terrangelo e già così. Albino. Io ho due questioni da chiedere al Presidente, buongiorno. Ciao. Ecco, volevo capire quali sono i presupposti giuridici in base ai quali lei giustamente pensa di poter applicare delle deroghe per gli spettacoli all'aperto, perché mi pare un'idea estremamente interessante e positiva, questa è fuori discussione, poter utilizzare l'arena non per 1000 persone come prevede la direttiva nazionale, ma almeno per 3.000 o 5.000. Ecco, perché, scusi, non vorrei passare per irriverente, ma riesce anche ad applicare le stesse deroghe agli spettacoli sportivi, perché ora gli stadi sono chiusi, se lei riesce a far riaprire anche gli stadi, direi che da questo punto di vista... No, perché, guarda, scusa se ti interrompo, così facciamo anche veloci. La deroga è prevista per gli spettacoli e quindi è a discrezione del Presidente della Regione, non per gli eventi sportivi. L'altra domanda che le volevo fare riguarda invece il tema del giorno, che appunto è legato all'inchiesta che vede appunto la Procura di Bergamo impegnata sulla questione della zona rossa di Alzano e Lembro. In questi minuti appunto i magistrati stanno sentendo come persona informata sul fatto il Premier Conte e poi il Ministro della Salute Speranza e poi ovviamente anche il Ministro degli Interni. Allora, qui la questione è estremamente controversa, nel senso che la riforma sanitaria assegna, come dire, ai sindaci, ai presidenti delle regioni la possibilità di emettere delle ordinanze, ma in materia di pandemia, da quello che si è capito, la parola ultima spetta al governo. Bene, allora io vorrei da lei un giudizio su quello che sta accadendo, anche perché il segretario del suo partito ha detto che si è già trovato il responsabile e quindi avrebbe già chiuso con un giudizio abbastanza definitivo la questione.
Ecco, io le chiedo poi di sapere come è andato esattamente per il caso Vo, che è stata la prima zona rossa, chi ha deciso, e per capire se il paradigma adottato è lo stesso oppure cosa è successo. Grazie. Ma guarda, intanto Vo viene chiusa assieme ai comuni dell'Odigiano, quindi non è stata la prima, ma in contemporanea c'è stato questo provvedimento e c'è stato con la firma del Ministro della Salute, se non ricordo male. Speranza. Decreto. Cioè, forse a doppia firma con... Sì, e a doppia firma, quindi appunto non ho altro da aggiungere per quanto riguarda l'attività della Procura. Penso che in questa fase audiranno, no? In persone informate sui fatti, non penso che siano persone condannate per i fatti, sentiranno diverse campane. E c'è una bella intervista che ho letto del professor Cassese, che insomma c'è un luminare del diritto costituzionale, oltre ad aver avuto un sacco di cariche importanti, che dice, appunto, parla del fatto che in caso di pandemia, la Costituzione è chiara, cioè entra in campo il governo, appunto. Tant'è vero che il governo è entrato in campo per molte partite, insomma abbiamo lo stato d'emergenza nazionale, mi ricorda Bottecini, è stato dichiarato addirittura il 31 gennaio. Ma mi fermo qui, guardate, io non esprimo nessuna considerazione, poi c'è di mezzo la magistratura, fanno il loro mestiere, poi si vedrà. Allora, Vanzan. Ciao. Il DPCM di ieri di fatto su tantissime questioni demanda alle regioni, cioè dice noi non ce la sentiamo, linea di estrema cautela, però le regioni se si assumono la responsabilità possono aprire. Quindi prima domanda, avete intenzione di aprire tutto, di utilizzare questa possibilità che viene concessa del governo? Siete consapevoli, consci del fatto che vi assumete le responsabilità? E poi gliene faccio un'altra. Ma sì, con gradualità, nel senso che decideremo le date, e dico anche che lo abbiamo fatto fino ad ora. Vi ricordo che noi abbiamo aperto tra i primi le piscine e le palestre, vi ricordo che noi siamo stati quelli che hanno aperto i centri estivi per primi a livello nazionale, anche i 0-3 anni noi li abbiamo aperti dal lunedì scorso, per cui sono tutte scelte che si fanno ovviamente con un'assunzione di responsabilità. Ovviamente noi sentiamo il nostro Dipartimento di Prevenzione, dopodiché decidiamo. Però insomma la responsabilità c'è sempre nel momento in cui decidi o firmi qualcosa. Per questo, prego. No, dico, per questo faccio continuamente appello ai veneti di rispettare il tema. Prego. Buon lavoro. Per questo dico sempre ai veneti: rispettate i temi delle indicazioni, delle prescrizioni, l'uso della mascherina, il tema del distanziamento sociale o quant'altro. L'altra domanda, Presidente, riguarda l'ex caserma Serena a Treviso, dove c'è stato un nuovo caso, una persona positiva, e lì temo c'è stata una mezza insurrezione ieri. Era per capire che orientamento dovrebbe essere seguito secondo lei, cioè far fare di nuovo la quarantena a tutti dentro a queste camerate, sono camerate, quindi sono in tantissimi, c'è il rischio che possa diventare un'altra casa. Ma guarda, c'è un piano di sanità pubblica che è chiaro, quindi contatti stretti, quindi sintomatico, tutti coloro che sono in contatti, quindi secondo me c'è la quarantena obbligatoria, appunto. Sì, ma se la fanno in camerate poi si infettano l'uno con l'altro. Il tema della quarantena ovviamente andrà gestito, ma questo è opera dei sanitari. Ovviamente noi abbiamo sempre criticato questi assembramenti e anche il modello di gestione, lo avevamo detto in tempi non sospetti, adesso ne viene fuori il problema. Bone, giusto? Credo ci fosse la collega Parisi, ma se posso solo su questo, per capire, non solo la Serena, c'è stato anche il caso del matrimonio, il caso della Moldava tornata col furgoncino. Questi episodi, per quanto isolati, vi preoccupano oppure li considerate casi sporadici? Ma noi siamo sempre preoccupati, per carità, qualcuno li può catalogare come casi sporadici, però è pur vero che questo ti dà anche un confronto rispetto ad altre sanità, no? E quindi è ovvio che la guardia deve essere sempre alta, visto e considerato che il banale racconto, che poi dal punto di vista epidemiologico non è banale, della badante che arriva col pulmino con altre colleghe che non conosce e quindi non riusciamo a rintracciare, capite che è già un problema non da poco dal punto di vista sanitario.
Parisi. Sì, Presidente, per concludere la questione Serena, oggi, visto che c'è stato un nuovo contagio, hanno tenuto i migranti sotto sequestro, il personale sanitario e anche della cooperativa, e personale sanitario che è stato liberato con quelli della cooperativa dall'intervento della polizia. Ma guarda, i migranti devono capire che non è una questione di razzismo, no? Cioè, la nostra terra è conosciuta come una terra, diciamo, dell'ospitalità. Pensate, abbiamo 500.000 persone che si sono integrate in Veneto e non sono, cioè, sono tutte persone, sono tutti cittadini del mondo, e questo è accaduto negli anni. Però tu quando vieni qui devi rispettare anche le regole, e se è accaduto quello che mi dici te, cioè il sequestro delle persone, questo è un reato. Se a casa loro sono abituati a fare queste cose, noi dobbiamo spiegare a questi signori che qui non funziona così. Come non stare in quarantena? Sì, come non stare in quarantena è un fatto penale. E poi, se posso fare un'altra domanda in velocità, dopo l'incontro che avete avuto ieri per quanto attiene le linee guida 0-3 anni, ci saranno dei cambiamenti? No. Come per esempio la misurazione della temperatura? No, cioè sostanzialmente sono in linea con quelle che abbiamo già. Un'ultima cosa, scusa. Grazie, no, scusi. Sempre per quanto riguarda i centri estivi 4-17, 4-12, ci hanno scritto, ci hanno contattato diversi sindaci e anche molti parroci, perché loro non aprono nonostante le linee guida attuali della regione e le disposizioni, perché dicono anche se noi attuiamo tutte le linee guida, ci atteniamo a queste, se poi dovesse risultare che un bambino, un ragazzo fosse positivo, di chi è la responsabilità? Cioè, ma se io ragionassi così non avrei mai firmato neanche un'ordinanza, ragazzi. C'è l'accordo firmato con i genitori, quindi hanno già una manleva, perché il genitore dice: sono cosciente prende atto delle linee guida, che non sono linee guida fatte così alla buona, ma sono addirittura accelerate e allegate a un DPCM. Dopodiché, per carità, io non entro nelle riflessioni personali delle persone, ma se io facessi queste riflessioni non saremmo neanche qui a parlare oggi, no? Ne sarei stato a casa, avrei messo qui un dirigente a raccontarvi ogni giorno la storia del coronavirus, non avremmo mai firmato niente, arrivava la procura un giorno e dicevamo: noi abbiamo fatto quello che ci hanno detto a Roma, solo quello che c'è scritto. No, sto paese non si tira mai fuori dai guai. Ma guarda, cioè, non lo so, è una decisione che io rispetto, ma tutti rischiano, anche a respirare si rischia, se ti prendi una boccata di aria che non è buona rischi anche con quello. Nuovo terrario, poi mi parli di nuovo Bonet, giusto? Sì. Come mi dici tu, io mi Grazie del rispetto per la persona. Buongiorno Presidente. Prego. Invece io intono su questi argomenti le porto invece un messaggio del dottor Pasquale Bacco che ho sentito ieri, ho avuto in videoconferenza. Lei si ricorderà che è stato il capofirmatario di una lettera datata 28 maggio che è stata mandata per conoscenza anche ai governatori, dove si chiedeva di aprire, si chiedeva in base a delle condizioni diverse di poter aprire. Allora il messaggio... Aprire cosa, scusa? Era del 28 di maggio. Ma il 28 maggio avevano già aperto tutto. No, di aprire alla vita, adesso entro nello specifico, cioè quello che viene sostenuto. Allora, prima di tutto c'è stato un plauso per la raccolta del plasma che voleva appunto dire, perché effettivamente la nostra regione sta facendo questo e sta portando un grande, si sta impegnando per la più grande cura riguardo al coronavirus. Ma in base il professor Bacco, io sono solamente un portavoce, sostiene la cura per il coronavirus ormai esiste, non è solo formata dal plasma ma anche da medicine, da una farmacologia che ormai è stata sperimentata. Attraverso altre ricerche si è vista che c'è una immunità raggiunta di una gran parte della popolazione, essendo questo virus, come ormai è stato accertato, presente in Italia da circa 6 mesi, cioè da ottobre come minimo, no? Ottobre-novembre.
E in seguito a tutte queste cose, la minore aggressività, tutte cose che sono state fatte, adesso si intromettono addirittura altre teorie della non contagiosità degli asintomatici, per quanto l'appello che è stato è quello di tornare alla vita normale, almeno per quanto riguarda l'estate. No, ho capito, però sono considerazioni personale di questo dottor professor Bacco, non so chi sia, e mi si scusi, però io dico, cioè, quando dice che l'immunità ormai tra la popolazione si è consolidata, non è vero, perché i test serologici ci dicono che troviamo solo negativi, lo vedete anche nei tamponi, cioè facciamo 13.000 tamponi, troviamo 4 positivi, non mi sembra che ci sia Parlavamo del sierologico, ovviamente. Sì, ma anche i sierologici che vengono fatti non hanno positività. Non stiamo parlando di immunità di gregge, ma stiamo parlando di una malattia che è stata superata da molte per più persone. Vabbè, però lei capisce che queste sono considerazioni di natura clinica, io non mi vado... Quello ma non mi avventuro, cioè nel senso ci sono delle indicazioni dell'OMS, del Comitato Tecnico Nazionale, dei Dipartimenti di Prevenzione, mi fermo qui, mi deve scusare, ma non... No, era quello che era stato detto ieri in conferenza, tutto qui. Ma ieri da chi? Da questo professore. Ma chi è questo professor Bacco? È il firmatario di quella lettera che è stata mandata al Presidente. No, ma lui che mestiere fa? È il medico ricercatore. Ma di dove? Non lo so. Di Bari, di Bitonto. Ho capito, non lo so. Non lo conosco. Cioè no. Presidente, abbiamo novità sull'inizio dell'anno scolastico? No. Nessuna. Ma scusate, io ho letto anche dei commenti che a me viene da ridere. Cioè, secondo voi, a parte il fatto che se mi trovate qualche collega che ha fissato l'anno scolastico di quelli che vanno a votare, cioè, me lo dite. Ma a parte questo, ma secondo voi, cioè, come si fa a fissare l'apertura dell'anno scolastico? Peraltro posso dire, sapendo che fra 2 giorni avremo la data delle elezioni, dovrei fissare l'anno scolastico perché qualcuno, siccome all'acqua alla gola non sa più cosa dire per giustificarsi per questa sceneggiata sulla fissazione della data, comincia a tirare fuori che Zaia tieni in ostaggio Mattarella. Guardate, il presidente Mattarella non si sente assolutamente in ostaggio, non lo è. Stiamo parlando semplicemente di un profilo amministrativo, cioè se mi dicono che fanno le elezioni il 20 mi regolo per la data, ma se mi dicono che le fanno il 1° ottobre, cioè devo rendermi conto che poi c'è un ballottaggio, cioè a me sembra una roba di una banalità unica, a parte il fatto che posso aggiungere anche un'altra roba, cioè come mai tutta sta voglia di sentire la data dell'apertura delle scuole al 10 di giugno. No, cioè, è un sistema che trova scuse. Guardate che qui il peccato originale c'era chi ci ha messo in piedi questa sceneggiata della fissazione della data del voto e ancora tutt'oggi in Italia non si sa, punto. Ma la conferenza è stata ragione, non ha un capitolo su questa... La conferenza ha scritto Albino, abbiamo scritto Mattarella, abbiamo scritto il Parlamento, abbiamo riscritto, addirittura hanno detto che erano d'accordo con noi con le date, sono stati smentiti direttamente dal Presidente Bonaccini che ha riscritto a nome della conferenza. Allora, a noi risulta che lunedì o martedì al massimo si chiuda sta roba. Speriamo che oltre alla finestra ci sia qualcuno, pur non avendo, come si può dire, il Parlamento legittimazione giuridica per fissare la data, ma che ci sia almeno un ordine del giorno votato da qualcuno, una mozione di lei facciamo il 20, lei facciamo il 26, il 3026, non lo so, ci dicano quando le vogliono fare, perché a tutt'oggi noi non sappiamo nulla. E che non si entri nel loop di dire abbiamo fissato la finestra, ci vediamo dopo le ferie. Cioè, capite che c'è? In teoria la finestra finisce il 15 di dicembre, cioè qualcuno potrà venirci a dire guardate le fissiamo, poi arrivano ad agosto, dicono ma ormai è troppo tardi per fissare per i 20, cioè fino al 15 dicembre tutte le date sono buone per il governo, finché non fissa. Emiliano mi pareva. Volevo fare una domanda se possibile all'assessore Lanzarini, non c'è un giorno che non... Sì, guardate, se avete ancora qualcosa con me poi io me ne vado. Chiudiamo col Presidente. Grazie, buongiorno. Grazie a voi, arrivederci Presidente, grazie Assessore Caner. Lascio Lanzarini. Arrivederci, buongiorno. Grazie a voi.
Assessore, le rubo soltanto un istante, parlo di disparità economica. Ah, perdono. Vabbè, era per non perdere tempo, perdonatemi. Assessore, mi perdoni. Parlo di disparità economica per quanto riguarda gli operatori, quindi infermieri e medici dell'azienda ospedaliera di Padova. Lei ben sa il caso, insomma, sembra che sia l'azienda più povera, diciamo, d'Italia. Io so che però voi siete intervenuti come Regione l'anno scorso con lo stanziamento di 10 milioni di euro, però la legge Madia ha bloccato tutto. Questa mattina c'è stato un flash mob, ce ne saranno altri in azienda ospedaliera. Le volevo chiedere se la Regione ha qualche appiglio, ha qualche possibilità di fare arrivare, insomma, quei fondi promessi o, insomma, gli aiuti a questi operatori. Grazie. Sì, allora, se vi ricordate, noi avevamo fatto un articolo di legge che era andato all'interno della finanziaria, mi pare, o del collegato, adesso non ricordo molto bene, insomma, che no, era andato all'interno, mi sembra, forse dell'omnibus, tra virgolette, insomma, semplificazione, quinta commissione sanità, mi sembra, insomma, vado a memoria, che però sapete c'è stato impugnato, cioè nel senso ci hanno chiesto appunto che venisse stralciato. Nel frattempo è andato avanti il patto per la salute. Nel patto per la salute vi ricordo che il Veneto era quello che voleva l'integrazione del fondo dei fondi integrativi fino al 3%, perché questo ci permetteva anche di risolvere alcune situazioni come quelle appunto relative all'azienda ospedaliera di Padova. Nel patto per la salute è stato messo fino al 2%, però chiaramente il patto della salute, che sapete che per essere applicato ha bisogno poi delle norme singole, quindi tutto quello che è contenuto nel patto della salute che è stato approvato in conferenza delle regioni poi si deve tramutare in leggi, quindi norme singole, in provvedimenti legislativi. Chiaramente è arrivato il coronavirus e si è bloccato di nuovo, quindi noi comunque, insomma, su questo continueremo per la nostra strada, quindi a insistere affinché, insomma, ci sia concretezza e ci siano appunto i dispositivi per poter poi equiparare i vari fondi, insomma, come ci eravamo già mossi di fatto. Quindi questa è la situazione oggi. Grazie, Assessore. No, Gerardo. Mi scusi, Assessore, allora io avrei un attimino su una domanda un po' sull'uscita che è stata fatta dal professor Crisanti recentemente. L'altra sera il professore ha detto che le autopsie non sono state fatte perché in quanto il virus rimane attivo nel corpo morto almeno per 8-10 giorni. Questa cosa è stata contestata da parecchi docenti e anatomopatologi soprattutto. Però la domanda è questa: siccome questa sta diventando un problema perché ci sono parecchie cause, questo ci è stato anticipato anche dal professore che avevamo avuto qualche giorno fa qui, dicendo che ci siamo accorti che con le autopsie abbiamo visto che sbagliavamo la cura, l'approccio, per cui tante persone noi andavamo a curare, a intubare in una maniera che poi si è rivelata più nociva che altro. Allora, in base a questa cosa, cosa vuol dire? Che in Veneto delle autopsie sono state fatte? Citando quello che ha detto il professore che è venuto qua a farlo così, mi sembra di sì. Mi sembra di sì, per cui il professor Crisanti che cosa ha detto? Non lo so, lo dovete chiedere al professor Crisanti, non posso parlare per il professor Crisanti. Vorrei parlare ai colleghi, scusate, ma non stiamo parlando con dei clinici, stiamo parlando con dei signori che fanno politica e hanno una responsabilità amministrativa. Queste sono domande alle quali diventa difficile rispondere. No, la domanda era semplicemente perché volevo capire se a differenza di quello che era stato detto erano state fatte. A me risulta che sono state fatte le autopsie. Era questo, ma anche a noi risultava, però siccome ieri è uscita questa cosa da parte di Crisanti e che è nel Veneto, lo chiedete al diretto interessato. Era per questo, benissimo, ha ragione. Infatti l'avevo anticipato, ho detto questa è una domanda un po' che dovrei fare, ma non ho il diretto interessato, mi scuso, grazie. Grazie a voi, arrivederci. Sì.
Eccoci dunque, rientriamo in studio, una conferenza stampa molto variegata, molto lunga, anche i temi affrontati e messi sul tavolo sono stati tantissimi. Innanzitutto questo piano per il turismo, un piano di comunicazione, Veneto, The Land of Venice, avete sentito l'assessore regionale al turismo Caner, poi appunto Zaia ha annunciato una nuova ordinanza per le prossime ore, probabilmente già domani, per i locali pubblici, in particolare le discoteche, andando così a correggere il tiro del DPCM che è stato presentato ieri sera dal Premier Conte ed è già in Gazzetta Ufficiale, che parla di apertura per le discoteche il 14 di luglio. Non ci sono soltanto le discoteche, c'è tutto un mondo intorno, quindi tantissimi gli spunti, ma la notizia del giorno resta la tensione alla caserma Serena di Casier, dove c'è stata una nuova rivolta degli immigrati. Siamo collegati con Lucio Zanato, che vedo in collegamento proprio da Casier. Non c'è ancora Lucio, vedo comunque le immagini. Ecco, che cos'è successo questa mattina? Questa mattina c'è stata una nuova rivolta, perché è stato riscontrato, si è registrato un nuovo caso di contagio. Da ieri la caserma è off limits, c'è una quarantena in corso, 330 le persone, i richiedenti asilo all'interno della caserma, 9 donne, 9 i bambini. Questa mattina momenti proprio di tensione, con l'intervento dei carabinieri, della polizia, dei vigili del fuoco con gli idranti. Sono intervenuti perché c'è stato anche un sequestro. I richiedenti asilo, alcuni hanno sequestrato degli operatori. Vedete le immagini girate per l'appunto da Lucio Zanato. Chiedo alla regia se Lucio Zanato è collegato, perché prima lo avevo visto. Non ancora, Lucio non è ancora collegato. Diciamo che la tensione è rientrata nella tarda mattinata, proprio grazie all'intervento delle forze dell'ordine, dei vigili del fuoco. Hanno utilizzato anche l'idrante, lo vedete, lo sentite anche dai rumori. Ecco, queste le immagini che c'erano arrivate questa mattina in presa diretta dalla caserma Serena di Casier. Sul posto si è recato anche il sindaco di Treviso, Mario Conte, che tra l'altro ha chiesto un intervento immediato del Viminale, chiedendo al ministro dell'Interno Lamorgese di recarsi immediatamente sul posto. Di certo la caserma Serena negli ultimi anni è stata al centro di numerosi dibattiti. Di fatto si tratta di uno dei pochi hub rimasti in Veneto con richiedenti asilo, una piccola frazione di paese, perché appunto 330 le persone che ci sono all'interno. Forse adesso Lucio ci sente, lo vedo pronto, operativo. Lucio, ci senti? Sì, allora giusto per dare la conclusione di questa ennesima giornata di tensione qui alla caserma Serena, tutto è rientrato intorno alle 13:50, quando pare sia stato raggiunto un accordo con i richiedenti asilo all'interno. Adesso il dato è che tutta la caserma è in quarantena fino al 21 giugno, quindi la caserma è di fatto chiusa, le persone staranno all'interno in quarantena fino al 21 giugno, consapevoli di
questo, si spera, e nel frattempo vedete dietro alle mie spalle i furgoni dei carabinieri sono stati sostituiti da quelli del reparto Celere. Chiaro che qui continuerà ad esserci un presidio, per il momento la strada è ancora chiusa, però insomma la situazione pare essere tornata alla normalità. Il resto ve lo racconteremo nel corso del telegiornale di questa sera. A te Cristian. Grazie a Lucio Zanato. Questa quindi la situazione. Questo il fronte caldo di giornata, vi do i numeri, la contabilità del contagio. Nelle ultime 24 ore per quanto concerne il coronavirus, 0 i contagi, 3 però i decessi. Questo ci dice il bollettino ufficiale di giornata. Quindi l'emergenza sanitaria da Covid sta rientrando, certo l'allerta è sempre alta. Ovviamente gli operatori sanitari sono in prima fila e non c'è soltanto l'emergenza del Covid-19, ci sono anche altri virus, ci sono anche altri pericoli. Facciamo un focus adesso con i nostri nuovi ospiti dell'ULSS 5 Polesana, li vedo tutti e tre collegati, con il direttore sanitario dell'ULSS 5 Polesana Edgardo Contato, con Andrea Formaio che è referente della prevenzione West Nile e con il dottor Andrea Drago che è entomologo. Buongiorno a tutti e tre i miei ospiti. Buongiorno. Buongiorno. Direttore Contato, comincio da lei. Di emergenza in emergenza, non c'è soltanto il Covid-19, l'ULSS 5 Polesana in questi anni ha fatto fronte anche ad un'altra emergenza sanitaria, ad un altro problema sanitario, ovvero la cosiddetta febbre del Nilo, il West Nile, che nel 2018, lo ricordiamo, aveva coinvolto diverse decine di persone proprio in provincia di Rovigo. C'erano stati anche 5 decessi, quindi l'attenzione è sempre molto alta su questo fronte, direttore. Sì, noi comunque dall'eccezionalità di questo periodo e nell'eccezionalità di questo periodo che ha comunque cambiato tantissimo nella nostra vita, abbiamo portato a casa tante esperienze. Però non dobbiamo dimenticarci del contesto di dove viviamo normalmente, e comunque purtroppo il Polesine, ma anche tante zone della nostra regione si stanno confrontando in questi anni con delle patologie diverse, nuove e a volte anche, come diceva giustamente lei, molto, molto complicate da affrontare. Il Polesine ha visto 2 anni fa ha dato un pesante tributo rispetto alla malattia del Nilo, alla febbre del Nilo, alla West Nile, malattia trasmessa da zanzare, che in quell'anno ha causato la malattia per 45 persone e la morte, come giustamente diceva, a 5 soggetti. Questo problema veramente, per noi era stata anche questa una novità, e abbiamo cercato di affrontarla utilizzando gli strumenti che la medicina di prevenzione, la medicina preventiva mette a disposizione. Come abbiamo fatto per il Covid, siamo partiti proprio dall'origine, da dove nascono i problemi, e quindi abbiamo cominciato a lavorare su questa cosa. Oggi noi non abbiamo, anche in periodo Covid, non abbiamo potuto dimenticarci di quello che c'era successo 2 anni fa, e quindi abbiamo cominciato a lavorare anche mettendo in atto quelle misure di prevenzione sulla malattia, sulla West Nile, che l'anno scorso abbiamo provato, sperimentato e che ci hanno dato degli ottimi risultati. Perché l'anno scorso, direttore, non ci sono state vittime, non ci sono stati casi, segno che la task force che avete messo in piedi ha funzionato.
Sì, la task force, che sostanzialmente è composta dagli altri 2 colleghi che con noi lavorano, anzi sono loro che portano avanti il dottor Formaglio, il dottor Drago e la sua equipe che portano avanti questo progetto. L'anno scorso, appunto, per tentare di arginare un fenomeno che è stato estremamente impattante per questo territorio. Naturalmente pensate anche alle ripercussioni che poteva aver avuto nel 2018 anche sul turismo, il fatto di essere continuamente oggetto di interesse sui malati e purtroppo anche sui decessi per una malattia che viene trasmessa dalle zanzare. Noi nel 2019 abbiamo studiato una modalità di lavoro per cercare di arginare quello che è il vettore di questa malattia, cioè le zanzare, e insieme ai tecnici che sono qui con me oggi abbiamo provato a mettere in atto tutte quelle misure di sanità pubblica necessarie a contenere la malattia. Il risultato direi che è stato soddisfacente, forse di più, ecco, se non ci sono stati casi, non ci sono stati morti, vuol dire che la medicina preventiva è servita. Certo, e allora vorrei però fare un passo indietro con l'entomologo, con il dottor Andrea Drago. Quando parliamo di West Nile, dottor Drago, di che cosa parliamo? Parliamo di una malattia che viene trasmessa dalle zanzare. Ecco, ci può illustrare questa malattia? Cos'è? La malattia è una malattia virale e questo virus viene trasmesso dalle zanzare, le quali, pungendo le persone, iniettano, diciamo, unitamente alla saliva che loro utilizzano come anticoagulante, con anche altre funzioni, immettono questo virus, il quale poi può causare la malattia. E diciamo che a differenza di quanto può avvenire in altre malattie, come ad esempio la dengue, il chikungunya o la malaria, nel caso del West Nile l'uomo è un fondo cieco, ossia la zanzara può infettare l'uomo quando la zanzara è infetta, ma la zanzara che non è infetta non si può infettare pungendo l'uomo. Quindi, diciamo, rappresenta un fondo cieco. Questo avviene anche per i cavalli, perché, diciamo, 3 sono i vertebrati interessati dal West Nile. Sono gli uccelli, i cavalli e l'uomo. Sia i cavalli sia l'uomo sono fondi ciechi, mentre il virus viene mantenuto e circola nell'ambiente, nei paesi e tra i continenti tramite gli uccelli. Quindi gli uccelli rappresentano l'elemento, il serbatoio, rappresentano il metodo che il virus utilizza per diffondersi e per questo motivo vengono anche utilizzati come strumenti di monitoraggio. Quindi vengono tenuti sotto controllo le popolazioni di uccelli, eseguendo la ricerca del virus all'interno degli uccelli, così come si utilizzano le zanzare come elemento che possa segnalare nel territorio la presenza di zanzare. Pertanto viene creata una rete di trappole per la cattura delle zanzare, le quali poi vengono analizzate per verificare se il virus è arrivato o meno. Chiedo a lei, sempre a lei, dottor Drago, poi magari anche i suoi colleghi possono rispondere. Le zanzare possono essere veicolo di trasmissione anche per il Covid? Glielo chiedo anche per fare chiarezza, perché in redazione ci arrivano come sempre decine di telefonate e qualcuno ce l'ha chiesto. Certamente. È diciamo, un timore, una paura abbastanza che nasce spontaneamente, perché chiaramente uno associa zanzare e virus trasmessi da zanzare, quindi il Covid è un virus e uno, diciamo, fa il passo. Però i virus che vengono trasmessi dalle zanzare sono virus che stabiliscono con la zanzara una specie di simbiosi, si creano tutta una serie di sistemi all'interno della zanzara. I coronavirus non hanno questa capacità, non creano questi legami con la zanzara, pertanto è estremamente improbabile che ciò possa accadere. E dico estremamente improbabile e non dico non impossibile, perché
prima di fare delle affermazioni definitive bisogna provarle. E diciamo non è stato provato. L'unica situazione potrebbe essere ad esempio quando una zanzara agisce meccanicamente, come può avvenire ad esempio con la mosca. La mosca si appoggia su un substrato contaminato da batteri, poi si poggia sul nostro cibo e lo contamina. Questo potrebbe forse, però estremamente remoto, e comunque ribadisco che deve essere verificato e provato. Ecco, questo è importantissimo, quindi sottolinearlo. La ringrazio, dottor Drago, per l'estrema chiarezza. Ricordo a tutti voi a casa che potete chiamare e porre delle domande ai nostri ospiti al numero che vedete in sovrimpressione, 0422 1626 764, lo ripeto, 0422 1626 764. Vengo a lei, dottor Formaglio, lei è il referente dell'intero progetto. Le chiedo qual è stato l'iter che avete attivato in queste settimane? So che avete iniziato in pieno lockdown il 10 di aprile con i primi trattamenti antilarvali nei comuni di Adria, Guarda Veneta, Pontecchio, Villa Marzana e Frassinelle. Poi siete andati avanti con tutte le altre realtà del Polesine, ma vorrei che ci facesse un quadro preciso e aggiornato della situazione. Sì, appunto, come lei ha detto, anche in pieno lockdown da coronavirus, comunque la tensione sul West Nile, che è l'altra piaga che affligge generalmente il Polesine, non è stata meno. E a fine di marzo abbiamo scandagliato i nostri operatori, il nostro esperto entomologo e la sua equipe sul territorio per verificare se ci fossero o meno dei focolai larvali, perché le zanzare ai primi caldi partono immediatamente. E li abbiamo trovati. Sulla scorta di quello, quindi il 10 di aprile, abbiamo dato il via alla campagna di disinfestazione. Campagna di disinfestazione sinteticamente consiste in 6 cicli di trattamento di tutte le caditoie sul suolo pubblico e di ben 12 cicli di trattamenti dei ristagni nei fossati periurbani. Quindi andremo avanti ciclicamente fino a fine ottobre inoltrato. E questo ci consente di mantenere sotto controllo, perché è impossibile eliminare le zanzare dal nostro territorio, però mantenerlo sotto controllo. Mantenendo bassa la densità del vettore, impediamo o probabilmente riduciamo al minimo la possibilità di infezione. Pilastri, vi ricordo, per la prevenzione del West Nile virus, così come tutte le altre arbovirosi trasmesse da zanzara, sono 2: contrastare la proliferazione dell'insetto vettore e intervenire con le misure di protezione individuale che ognuno di noi può mettere in campo. Tra l'altro, dottor Drago, dottor Formaglio, mi scusi, si tratta di un'operazione veramente imponente perché attraversa un territorio lungo 120 km. La provincia di Rovigo è una provincia molto estesa in lunghezza. Si va da Melara al delta del Po. Ci sono 75.000 caditoie stradali in 51 comuni. Sono numeri davvero impressionanti. Sì, ogni ciclo, pensate, quindi una volta al mese vengono trattate dai nostri ventina di operatori, poi sono variabili in base alle situazioni e alle settimane, dispersi per i vari territori. Bisogna affrontare il trattamento caditoia per caditoia ed effettivamente viene effettuato, perché il nostro sistema non è solo coordinare queste ditte appaltatrici lungo tutta questa area vastissima che è il Polesine, ma anche quello di verificare periodicamente, in modo anche con monitoraggio GPS, la presenza effettiva di queste ditte che sono esterne all'azienda ULSS, quindi sono di ditte private, nonché effettuare le verifiche di efficacia, ossia a campione andiamo a verificare dopo X giorni dal trattamento effettuato da queste ditte se effettivamente c'è o meno la presenza di zanzare, e in questo ci dà una mano il nostro esperto entomologo e la sua equipe. È un lavoro effettivamente imponente. Lei ha citato le circa 76.000 caditoie che vengono effettuate ogni circa 30 giorni
quindi ciclicamente in tutto il territorio. È ancora più imponente il trattamento dei ristagni nei fossati periurbani. Ogni volta vengono monitorati circa 580 km di canali irrigui e qui i trattamenti dipendono ovviamente dalla pienezza o dai ristagni dei fossati, si parla di 60 km circa di fossati trattati a ogni ciclo e i cicli per i fossati sono molto più ravvicinati, una volta ogni 15 giorni. Ecco, quindi sono numeri che facciamo bene a ribadire, che danno la dimensione di quello che si sta mettendo in campo. Torno da lei, dottor Contato, direttore sanitario dell'ULSS 5, per chiederle, ci sono delle analogie fra West Nile e Covid-19, perlomeno nell'emergenza? Perché lo vorrei ricordare, 2 anni fa, nel 2018, soprattutto in Polesine, ci fu un allarme molto elevato attorno a questa problematica. Ci furono, come abbiamo detto, dei decessi, ci furono anche delle gravi conseguenze per alcuni dei soggetti infettati. Quindi le chiedo, direttore, lei intravede delle analogie? Ci sono? Sì, naturalmente sono entrambi delle malattie virali, sono entrambi delle malattie, il Covid assolutamente nuovo e tutto da scoprire, la West Nile è una patologia conosciuta, però per il nostro territorio direi che è un qualche cosa di nuovo, soprattutto con i numeri, con l'impatto che c'è stato 2 anni fa. E quindi già di per sé gestire delle malattie infettive che hanno una ripercussione anche emotiva sulla popolazione è assolutamente importante. È logico, il Covid ha rappresentato una cosa enorme, basta leggere i numeri delle varie realtà. Anche in questo caso però il Polesine, e ne abbiamo parlato in un altro incontro, agendo su quelli che sono, direi, i preliminari per l'intervento sanitario, è riuscito a mettere in campo delle soluzioni e a optare delle scelte che a mio avviso hanno dimostrato una discreta efficacia. Vi spiego, nella lotta alla West Nile noi siamo partiti da un intervento vasto, solidale, e qui abbiamo identificato come interlocutori principali le istituzioni, i comuni. Gli interventi si facevano anche prima, anche nel 18 si sono fatti gli interventi, però erano interventi non organizzati, non ben finalizzati, non ben misurati. Noi non abbiamo fatto altro che riorganizzare con la volontà di tutti i comuni, di tutta la conferenza sociosanitaria, questa tipologia di intervento e andarla a pianificare su tutto il territorio. È logico, non si può tentare di contenere le zanzare in un comune e non farlo in tempi diversi nell'altro. Le zanzare non conoscono i confini dei comuni, ma bisogna fare un qualche cosa che sia scientificamente corretto e quindi l'etmologo ce lo deve dire e ce lo deve monitorare questo. Quindi siamo partiti dalla prevenzione anche qui. Certo, è fondamentale, lo diciamo sempre. C'è una prima telefonata. Pronto? Chi parla? Sì, buongiorno, sono Yolanda, chiamo da Treviso. Da Treviso. Yolanda, prego. Volevo chiedere una cosa velocemente, se possibile, al dottor Drago e al collega, perché avevo letto un articolo che trattava una ipotesi del dottor Crisanti in merito all'argomento, secondo il quale mediante la sterilizzazione delle zanzare si sarebbe potuto risolvere il problema West Nile e non solo, perché anche le altre creano non pochi problemi. Poi di questo non ho più avuto aggiornamento, volevo sapere se è una via praticabile e in caso contrario perché no. Dottor Drago, è una via praticabile?
Dottor Drago. Dunque, il metodo della sterilizzazione delle zanzare, che poi in genere si tratta di maschi, è un sistema che già da diversi anni che è oggetto di studio, si sta evolvendo nel corso degli anni utilizzando tecniche diverse, ed è un sistema che può avere una efficacia in determinate condizioni. Le condizioni in cui questo sistema funziona sono essenzialmente sistemi fanno riferimento a zanzare che hanno una scarsa capacità di spostamento, pertanto la zanzara tigre ad esempio, e soprattutto che sono confinate in ambienti ristretti, quindi diciamo o isole oppure anche città su un territorio che non è un'isola, ma che comunque è circondato ad esempio da un territorio che non è così uniformemente urbanizzato come può essere quello italiano. Il fatto è che questo sistema è un sistema molto costoso, pertanto ha senso utilizzarlo quando il beneficio si protrae negli anni. Se invece noi dobbiamo continuamente rilasciare zanzare sterilizzate, così come se fossero semplicemente dei trattamenti, i costi sarebbero esorbitanti e quindi con le tecnologie attualmente a disposizione nella situazione attuale non è sostenibile. Chiarissimo. Signora Iolanda, grazie per la domanda. E noi adesso abbiamo 2 minuti di pubblicità, ci rivediamo subito in studio con i nostri ospiti per continuare a parlare di West Nile. A dopo. Di nuovo in diretta per parlare stavolta di West Nile, la febbre del Nilo. Da mesi il tema è ovviamente il Covid-19, ma non esiste soltanto il Covid-19, lo sappiamo benissimo, è un'emergenza, quella che è stata un'emergenza 2 anni fa, oggi è una situazione sostenibile. Perché? Perché si è fatta prevenzione, perché si sono attivati dei protocolli che sono risultati molto efficaci. Ne stiamo parlando con alcuni esponenti dell'ULSS 5 Polesana, a partire dal direttore sanitario Edgardo Contato. Ci sono poi Andrea Formaglio, che è il referente del progetto di prevenzione da West Nile, e il dottor Andrea Drago, entomologo. Direttore sanitario, direttore Contato, nel 2018 il primo caso eclatante si registrò a Polesella, se non sbaglio. Si trattava di un uomo di 58 anni. Arrivò in ospedale e cosa cominciò per voi? La sanità polesana come rispose a quel primo caso? Niente, noi in quel primo caso abbiamo cercato di mettere a frutto tutte quelle che potevano essere le conoscenze cliniche per cercare di curare la malattia e cercare di mettere in atto anche, come si è potuto, tutte quelle misure di prevenzione sul territorio. Però ormai il virus stava circolando nel nostro territorio e la presenza poi via via si è vista che andando a coinvolgere altri territori si è diffusa praticamente su tutta la provincia. In quel periodo la regione da anni ormai dà delle indicazioni ben precise per contenere queste forme di arbovirosi. Però queste misure che noi avevamo fatto adottare anche quell'anno venivano fatte, ma come dicevo prima, in maniera non specifica, non mirata, non organizzata come abbiamo fatto l'anno successivo e come stiamo facendo quest'anno. Lì abbiamo affrontato con il nostro reparto di malattie infettive tutti i casi che si sono verificati in quel periodo. Abbiamo cercato di lottare su un piano clinico prevalentemente
per dare una risposta sanitaria efficace a contenere al massimo questa malattia. Nel frattempo però abbiamo fatto una notevole esperienza sulla parte territoriale, andando appunto con l'aiuto dei nostri esperti a verificare quali erano i carichi nelle varie zone di zanzare infette, misurandole e andando a vedere quali potevano essere gli interventi da porre in atto. E tra questi il principale abbiamo visto che poteva essere quello di coordinare al meglio questa spesa che veniva fatta, questo investimento che veniva fatta sulla sanità pubblica. Certo, e questo da un certo punto di vista, direttore, è stato anche un banco di prova per l'emergenza che la sanità polesana si è trovata ad affrontare in questi mesi. Vorrei anche ricordarlo che il Polesine è stato uno dei territori, anzi il territorio che in Veneto ha avuto meno casi di contagio. Significa che forse si è imparato qualcosa da questo West Nile. Lo azzardo, direttore, lo azzardo. No, ma ha ragione. No, ma da quel giorno noi abbiamo cominciato a ragionare a vari livelli istituzionali, con i sindaci, con i medici di medicina generale, dove ognuno per la propria parte doveva accollarsi una parte del problema. Stessa cosa è successa sul Covid. Noi il 22 eravamo, il 22 di febbraio, quando è successo il primo caso, il caso di Vo, eravamo qui che abbiamo cominciato a ragionare su questo enorme problema. E il 24 eravamo insieme a tutti i medici di medicina generale per cercare di fare squadra e portare avanti il fenomeno. Il 25, cioè il giorno dopo, martedì, questo succedeva con i medici di base il lunedì, il martedì eravamo con i sindaci e con i farmacisti a ragionare appunto di quali erano le misure di sanità pubblica da mettere in atto, e il 26 eravamo insieme a tutte le case di riposo per ragionare sempre assieme e cercare di individuare assieme quali erano le misure di sanità pubblica da mettere in atto nel modo migliore, e cioè cercare di isolare il più possibile le case di riposo da quelli che potevano essere contagi esterni. Sarà fortuna, sarà quello che si può dire, anche quella ci vuole, però quei 3 giorni lì per me sono stati importantissimi, perché c'è stata la diffusione della consapevolezza che si stava affrontando un qualche cosa di nuovo ed estremamente importante. Certo, assolutamente. E in quel caso ha fatto la propria parte. E questo è indubbio, se guardiamo ai dati, questo sicuramente è indubbio. Vengo da lei, dottor Formaglio, per chiederle, dottor Formaglio, qual è la sintomatologia da West Nile? Quando è che devono scattare i campanelli d'allarme? Allora, la malattia o febbre di West Nile purtroppo per noi medici è una malattia abbastanza subdola, perché non ha una manifestazione specifica. Purtroppo nell'80% dei casi addirittura non dà alcuna manifestazione, dico purtroppo perché non abbiamo sentore che il virus sta circolando. È una cosa meravigliosa per l'individuo, per la collettività ci mancano dei segnali. Sono il 20% invece delle persone che viene contagiata dalla zanzara infetta invece manifesta la cosiddetta forma simile influenzale. È una febbre mai elevata, si accompagna con i sintomi tipici dell'influenza, molto più lievi generalmente, quindi tosse, mal di testa, linfonodi ingrossati, dolori articolari, dolori muscolari. Quello che al cittadino invece deve far scattare il segnale è che in piena estate si manifesta questa influenza che generalmente non dovrebbe manifestarsi in quel periodo. Non per niente si chiamano le arbovirosi in genere le cosiddette febbri estive. Quindi a questa avvisaglia, a questa febbre strana, immotivata,
Il cittadino deve presentarsi dal suo medico di medicina generale, il quale a sua volta è già preparato, attiva tutta una serie di iter, di esami di laboratorio per arrivare alla diagnosi. Purtroppo un caso ogni 150 la malattia si manifesta nella forma più drammatica, che è la cosiddetta forma neuroinvasiva. Lì avviene il coinvolgimento neurologico, può portare fino a convulsione, paralisi, coma e morte. La morte sopraggiunge generalmente in un caso ogni 1000-1500 infetti. Si tratta dell'encefalite, spesso letale. Per fortuna questa patologia non colpisce in modo drammatico la popolazione sana e giovane, si localizza purtroppo per le sempre solite categorie a rischio, quindi gli anziani e i bambini. Sempre lì andiamo in qualche modo a finire, purtroppo, mi verrebbe da dire. Ma dottore, le chiedo, la febbre da West Nile in generale, ce lo stanno chiedendo via WhatsApp, è associabile anche a strane punture? Cioè ci sono anche delle evidenze da un punto di vista epidermico? No, in sede di inoculo del virus, che è in sede della puntura della zanzara, non si distingue alcunché rispetto alla classica puntura ordinaria della zanzara, non infetta, assolutamente. Il West Nile può dare, non frequentemente, però il rash cutaneo, ma quello è un epifenomeno, è un'altra manifestazione della malattia. Ma in sede di inoculo, ossia la zanzara infetta e punge l'individuo, non si vede alcunché rispetto al classico ponfo che qualsiasi zanzara provoca. E anche qui, lei di fatto lo ha detto, prevale il numero degli asintomatici. Certo. Anche questa è un'altra evidenza. In questo caso è una fortuna, sì, è un'evidenza. In questo caso, a differenza del coronavirus, è una fortuna che l'80% delle persone sia asintomatica, perché vuol dire che passa la malattia senza manifestare alcunché, sembra completamente sana, non ha alcuna sequela clinica e, a differenza del coronavirus, questo virus non si trasmette da un essere umano all'altro, ed è per questo che per il West Nile virus la sintomaticità è una fortuna, perlomeno questa. Dottor Drago, torno da lei, se ci può dare dei consigli proprio di prevenzione. Cosa deve fare una persona d'estate per abbattere il rischio di contagio? Come deve comportarsi proprio con le zanzare, molto banalmente? Sì, al di là, diciamo, per cercare di farsi pungere il meno possibile, anche perché effettivamente sono fastidiose, c'è questa conseguenza. La zanzara che veicola il West Nile non è la zanzara tigre, ma è la zanzara notturna, diciamo quella classica. Non è neanche la zanzara quella, diciamo, che ci punge nelle aree risicole o lungo il mare, quella tipica zanzara che nel momento del tramonto arriva in stormi fitti, ci massacra e poi appena entra la notte scompare. Non è nemmeno quella. È proprio quella classica zanzara che ti entra di notte in camera e non ti fa dormire perché ti ronza nell'orecchio. Per cui, diciamo, il fatto che punga di notte già ci consente di capire quali possono essere i meccanismi per proteggerci. È una zanzara che non è particolarmente aggressiva, per cui ha bisogno che la persona sia un po' tranquilla. Punge di notte e soprattutto punge circa nelle prime 3 ore della notte, perché poi dopo riduce molto l'attività. Pertanto sicuramente quando uno è in casa magari ha i vetri chiusi, quindi già protetto, oppure se magari ha i vetri aperti, tenere le zanzariere sulle finestre, oppure magari anche quella sul letto che è anche molto romantica da collocare, oppure se ad esempio uno ci si trova all'esterno, magari in una sagra, o si fa un barbecue, ecco, utilizzare i repellenti cutanei, che sono sicuramente quelli più efficaci. Ce ne sono di innumerevoli tipi, con innumerevoli formulazioni, principi attivi e marchi, e li dovremo utilizzare leggendo bene l'etichetta, dove sono riportate tutte le indicazioni.
quindi sia le fasi di rischio, sia i soggetti sui quali non applicare il prodotto, quindi ad esempio bambini fino a una certa età in funzione del principio attivo e della concentrazione. Noi rispettiamo queste indicazioni e siamo protetti e il virus ci fa un baffo. Abbiamo una telefonata in linea, pronto, chi parla? Sì, pronto? Pronto signora, in linea? Con Sì, chi parlo? buongiorno, sono Silva, buongiorno, siamo da Mestre. Buongiorno Silva da Mestre, Senta, prego. siccome ho visto tutti i migliori esperti, ho trovato opportuno fare a voi questa domanda. Siccome io ho di nascita da tanti anni e conosco la dengue fever, volevo capire se è vero, se comincia ad arrivare, se c'è la possibilità che arrivi, visto insomma in molte parti del mondo questa malattia è molto importante, molto grave. Grazie. Prego, chi mi può rispondere alla signora? Dottor Formaglio? Dottor Formaglio, può rispondere? Sì. Allora, per adesso in Veneto non ci sono stati focolai autoctoni di importazione di dengue virus, cioè, per adesso no. In Italia invece ci sono stati dei focolai importanti nel 2007 e nel 2017 di chikungunya, un'altra delle arbovirosi trasmesse dalla zanzara tigre. Ma per il dengue per adesso in Italia abbiamo tutti i casi di importazione, soprattutto in Veneto l'anno scorso, che si è contraddistinto per una riduzione del numero di casi di West Nile rispetto all'anno precedente. C'è stato un aumento del numero di casi di dengue di importazione, probabilmente legato alla spiccata tendenza ai viaggi internazionali degli ultimi periodi. E questa è una buona notizia perché ne abbiamo già abbastanza, diciamo, dottor Formaglio, insomma, ci rassicurano non poco le sue parole. Chiudo con il direttore Contato. Direttore, qua si passa di emergenza in emergenza, di task force in task force. La sanità deve per forza adottare le migliori pratiche e la prevenzione è la parola d'obbligo. Certo, intanto bisogna dire che il nostro sistema veneto lo dimostra l'atteggiamento sia sulla West Nile, dove anche l'anno scorso abbiamo dato dei buoni risultati e con l'esperienza cercheremo di bissarli anche per quest'anno e condividere con gli altri colleghi di tutta la regione queste esperienze per ottenere un risultato di squadra importante, come è stato per il resto per il Covid. Il Covid con le indicazioni della regione che ha dato questa regia importantissima, direi che siamo riusciti a passare la tempesta, uscire da questa situazione estremamente nuova, pericolosa, ma anche che ci ha dato la possibilità di riflettere su molti aspetti anche della sanità, ci ha fatto riflettere sicuramente sul valore di quello che è la prevenzione e degli strumenti della prevenzione e sicuramente ci ha preparato e ci prepara per tutta un'altra serie di sfide che la sanità deve affrontare nel futuro, perché se c'è una cosa che deve essere chiara per la sanità, bisogna continuare a ricercare, ad innovarsi, a rinnovarsi e non aver paura di confrontarsi con le nuove esperienze. Quindi la ricerca, l'innovazione, la tecnologia devono essere messi sempre a disposizione dei cittadini per ottenere il massimo del risultato in termini di salute, di benessere e anche di ricchezza. Grazie direttore Contato, direttore sanitario dell'ULSS 5 Polesana, al dottor Andrea Formaglio che è referente del progetto di prevenzione da West Nile e al dottor Andrea Drago, entomologo. Grazie davvero, buon lavoro. Grazie a voi. Grazie, arrivederci. Adesso per noi c'è una brevissima pausa pubblicitaria, poi ci rivediamo qui per tirare un po' le somme di questa prima parte di giornata. Di nuovo in diretta per
tirare le fila di questa prima parte di giornata tantissimi i temi. Partirei dal sondaggio però di Demopolis, che è stato diffuso in queste ore sull'indice di gradimento nei confronti dei governatori di regione. Lo vedete, Luca Zaia è al 75%, segue Vincenzo De Luca, il governatore della Campania, al 62%. C'è poi sul terzo gradino del podio, chiamiamolo così, Stefano Bonaccini, governatore dell'Emilia Romagna. Spesso si è parlato di un asse Zaia-Bonaccini per quanto concerne proprio le azioni politiche da portare avanti anche nei confronti del governo che ieri sera ha annunciato in tarda serata un nuovo DPCM. Vedete anche questo DPCM che è già sulla Gazzetta Ufficiale, quindi questa volta è stato sia annunciato che firmato e pubblicato su questa nuova ondata di riaperture. C'è stata una doccia fredda per le discoteche che potranno riaprire dal 14 di luglio. Ci sono poi delle indicazioni che riguardano poi anche i casinò, le fiere, i congressi, ma su questo punto ci sarà un'ordinanza, una nuova ordinanza della Regione del Veneto che sarà diramata con ogni probabilità nella giornata di domani. Quindi domani sarà illustrata dal presidente Zaia una nuova ordinanza per discoteche, spettacoli e casinò. Quindi ci sarà un'integrazione, se non un superamento, del DPCM annunciato ieri sera dal governo. Quindi un altro fronte, l'ennesimo fronte. La notizia di giornata, la cronaca invece ci ha portato a Casiera, la caserma Serena, seconda giornata di tensioni. Si sono registrate scene davvero drammatiche questa mattina con l'intervento delle forze dell'ordine e dei pompieri. Ieri la prima ondata di proteste da parte dei richiedenti asilo dopo che le autorità sanitarie hanno scoperto un caso di positività. Questa mattina è stato scoperto, individuato un secondo caso di positività all'interno della caserma, che è un hub dove si ritrovano 330 richiedenti asilo che hanno quindi protestato. Questa mattina ve lo abbiamo raccontato con Lucio Zanato in diretta, c'è stato anche un sequestro delle persone, degli operatori sanitari, sociosanitari, dei mediatori sono stati di fatto sequestrati da alcuni richiedenti asilo. È intervenuta la polizia, sono intervenuti i vigili del fuoco con gli idranti, sul posto anche il sindaco di Treviso Mario Conte. Ma vi racconteremo tutto per filo e per segno nelle prossime dirette straordinarie e nei nostri TG della sera. Per il momento è davvero tutto, vi ringrazio per l'attenzione, buon proseguimento di giornata.